alla data evocativa del 3 agosto 1492, cioè il giorno in cui Cristoforo Colombo salpò verso le Americhe, veniva sottoscritto dal doge Agostino Barbarigo lo statuto della scuola degli zattieri per la regolamentazione della navigazione delle zattere lungo il Piave. Ciò avvenne solo qualche anno dopo l'ideazione della sega alla veneziana da parte di Leonardo da Vinci. Un'innovazione che si diffuse ovunque, dando impulso alle nascenti segherie, così come quelle sorte in buon numero negli anni a venire, anche tra il territorio longaronese e Perarolo. Fa pensare come questo tipo di sega si sia mantenuto pressoché inalterato fin quasi ai giorni nostri. Erano 5 le fraglie o fratellanze di zattieri che con una sorta di staffetta avevano il compito di condurre a Venezia le grandi zattere cariche di legname lavorato, ma anche di altro materiale e prodotti della montagna. Codissago, Ponte nelle Alpi, Borgo Piave, Falzè Nervesa, Ponte di Piave. Il disbosco ed il trasporto a valle dei tronchi è avvenuto per secoli con metodologie imparagonabili a quelle moderne, con solo immaginabili fatiche e sacrifici. A ragione di ciò impressionano certi numeri, come i 300.000 tronchi che venivano immessi in acqua sul Piave ogni anno a monte di Perarolo, con l'apporto anche dei vari affluenti quali il Padola, l'Ansiei, il Boite. I Menadas provvedevano a farli fluitare in modo regolare. Lungo i torrenti impervi dell'alta montagna si costruivano le stue, con cui realizzare delle piene artificiali per facilitare il deflusso dei tronchi, i quali venivano poi fermati più a valle dai cidoli. Questi impedivano che una piena improvvisa potesse trascinarli via. Buongiorno, stavo chiacchierando con due ospiti eccezionali questa mattina, ma veramente sono orgogliosa di averle ospite. Per me è un onore ospitare questa persona che è una fantastica Lucia Cappellazzo, eccola qua vicino alla Mirella, assieme alla sorella Giovanna Cappellazzo, che è vicepresidente dell'Associazione Disabili di Breda, Carbonera e Maserata. E abbiamo collegato anche da Padova Marco Toresan, presidente dell'Associazione Padovani Incontinenti e Stomizzati. Perché ho aperto con queste belle immagini dei zattieri che anche Giovanna e Lucia guardavano ammirate, questa bellezza anche nelle divise che avevano, andavano a lavorare eleganti, una forza incredibile, uomini, veri uomini, con questi fiumi anche impetuosi. E un fiume impetuoso è anche quello che sta attraversando sia Lucia Cappellazzo che Giovanna Cappellazzo per avere i propri diritti, per far sentire che sono persone che devono vivere la quotidianità come tutti gli altri, che io odio questa parola e voi lo sapete, disabili, io la odio, non voglio mai usarla perché io chiamo diversamente agili, perché si muovono in maniera diversa, tutto qua, ma sono fantastici. Allora partirei proprio con Lucia. Allora Lucia, cosa vuoi dirmi? Sei contenta di essere qui con Mirella questa mattina? Sì, questa mattina sono molto contenta di parlare in modo libero, ecco. Che dire, sì, sono contenta questo era il mio sogno, di entrare su un studio televisivo, ecco. Il sogno l'abbiamo realizzato, il primo, uno dei tanti che verranno, Lucia. Esatto. Pensate, il sogno di entrare in uno studio televisivo. Perché, Lucia, dici un sogno? Perché ti sentivi un po' messa da parte, non riuscivi ad avere la visibilità che tu volevi, la quotidianità?
Beh, la quotidianità lo faccio tuttora, ecco, però questo sogno che ho detto prima è un sogno da tanto tempo che avevo desiderato in futuro, però adesso questa mattina l'ho realizzato. Voilà, e abbiamo realizzato anche noi il sogno di Lucia. Allora Giovanna, questa associazione, tu sei vicepresidente di queste associazioni importanti che raggruppa anche comuni importanti, ho parlato di Breda, Carbonera e Macerata. Quando hai sentito quasi il dovere di alzare l'asticella, di dire non mi va più bene l'asticella a questa quota, la devo alzare per migliorare la qualità della vita di mia sorella Lucia. Prego Giovanna. Sì, allora noi siamo stati, diciamo, fortunati perché abbiamo avuto mio papà che era un combattivo e naturalmente ha sempre cercato il meglio. E quando è entrata nella nostra famiglia, diciamo, è stato qualcosa di forte. Però diciamo che è stata lei a dare la forza a noi, ecco. In parole semplici. Esatto. E poi ho conosciuto tramite delle persone che esisteva questa realtà, per cui questa associazione, che è nata appunto nel 1978 grazie a delle famiglie e naturalmente dei volontari che abitavano a Breda e a Macerata. E non meno il supporto anche dell'allora parroco Don Giorgio Morlin, che li ha sempre supportati. Diciamo che poi è subentrato il comune di Carbonera, diciamo nel 1984, che ha creduto in questo progetto. E sapendo che c'era questa associazione ho cominciato a iscriverla in modo che avesse delle uscite, un qualcosa di diverso di quello che era la quotidianità, che naturalmente non è che non uscisse, non andasse, però un qualcosa da condividere con le persone che avevano la loro stessa caratteristica, ecco, giustamente. La loro caratteristica, perché è una caratteristica, non è un difetto, no, come è una qualcuno... caratteristica e ognuno di per sé, nonostante abbia una gravità diversa, porta delle... cioè ti arricchisce. Bravissima. Ecco, ti arricchisce dentro, ti fa apprezzare ciò che hai e ti dice ma perché? Perché non devo essere con loro, dare loro l'opportunità di vivere delle sensazioni che proviamo noi? E così, io ho creduto in questo e mi sono poi iscritta anch'io e ho cominciato a portare avanti delle cose, insomma, perché io seguo la parte amministrativa. Certo. E piano piano, diciamo, non abbiamo avuto poche difficoltà, perché soprattutto anche con la nuova riforma per entrare a far parte del terzo settore, e noi ci siamo iscritte per avere delle opportunità, perché ci sono dei bandi, ci sono delle cose a cui puoi accedere se sei iscritto, diciamo, a questo terzo settore. E ci siamo praticamente, abbiamo sempre cercato di stare al tempo, di stare al passo e di vedere cosa chiedeva il territorio, insomma cercare anche di inserirci su ciò che vuole il territorio. Allora Lucia, tua sorella sta raccontando da dove è iniziato. Tu che hai vissuto in prima persona questo modo diverso anche di uscire, di ammirare, di vedere il bello, di vivere la quotidianità nel brutto e nel bello, ma di sentirsi normali. Ecco, finalmente adesso anch'io, grazie anche a mia sorella che mi supporta, sono riuscita a fare quello che magari desideravo e non riuscivo a fare. Cosa vuol dire per te, Lucia, quel giorno quando hai capito che veramente eri Lucia e basta? Beh, io sono molto entusiasta di avere queste bellezze che io è da 11 anni che frequento questa associazione e quindi io partecipando alle uscite e anche nei giorni estivi, ecco, ho sentito che avevo voglia di uscire con dei amici volontari e anche di realizzare
di essere una persona normale, ecco. Chiarissima Lucia, veramente grazie per quello che hai detto, che sapete che la Mirella quanto ci tiene a queste realtà, quanta fatica sto facendo io, proprio perché difendo queste realtà, sto cercando di dare loro il protagonismo dove devono essere loro i protagonisti, non noi. Sentiamo anche il nostro Rinaldo, poi andiamo da Marco Torresà, anche lui con la sua storia e cosa vuole dire Marco a Lucia. Allora sentiamo Rinaldo, veloce Rinaldo, ciao. Ciao Mirella e buongiorno ai tuoi ospiti. Cara Lucia, ti sei una brava ragazza e non sta mai in muovere di sognare, perché ti ha visto che quello che ti volevi fare ti sei riuscito a fare. Ti puoi fare quello che ti può, Lucia. Non muovere perché ti sei una brava ragazza. Mi posso essere tuo nonno, ti auguro tutto il bene del sole della terra. Ma insisti perché ti farà fare tutto quello che ti vuoi. Perché ti ha determinazione, ti sei intelligente e ti sei brava. Va bene Lucia, non stiamo a dire, ti dà sempre da sperare, che ti dà sempre qualcuno che ti dà una mano, perché ti te lo meriti. E in più ti sei anche una bella ragazza. Va bene Lucia, va avanti per la tua strada che ti riuscirà a fare tutto quello che ti vuoi. Sei riuscito a emozionare Lucia e anche Giovanna, il nostro Rinaldo. Cosa vuoi dire a Rinaldo, Lucia? Ti piacciono i complimenti? Sì. Tanto, fa bene a sentire i complimenti, sì, vero? Anche per me, perché mi piace anche di sentire e di ricevere. Dare e ricevere. Allora sentiamo il nostro, grazie Rinaldo, Marco Torresà. Ciao Marco, come stai? Tutto bene? Bene, dai. Ti aspetto domenica, mi raccomando, con una bella squadra, perché poi ne parleremo nella terza parte di questa importante giornata dedicata alle morti sul lavoro, ma insieme a tante mamme, a tante famiglie e quelle che devono rompere le scatole, che stiano a casa, che non abbiamo bisogno di rotture, abbiamo bisogno solo di gente per bene, seria e non invidiosa. Allora Marco, cosa vuoi dire alla nostra Lucia? Intanto volevo salutare Lucia e company, perché io conosco bene l'associazione Disabili di Carbonera e Breda, perché abbiamo qualche collaborazione in corso, esempio la camminata sull'incontinenza che ogni anno organizziamo a settembre. Loro sono i protagonisti di questa camminata, perché ogni volta che c'è un'inaugurazione di una panchina e loro sono i protagonisti del taglio del nastro, perché crediamo che le persone come loro, come noi, siamo normali e dobbiamo dare positività alle persone che ci circondano. Marco, quello che diceva Lucia prima, ecco, l'importanza è di avere qualcuno che alza l'asticella anche per voi, avere dei punti di riferimento che sono fondamentali, perché uno si sente solo e dice cosa faccio io con tutta la buona volontà, ma dove vado? Ecco, qualcuno che alzi l'asticella perché ha capito qual è il vostro bisogno, il vostro benessere. Prego Marco. Intanto io credo che la collaborazione con varie associazioni è un punto di forza per tutti noi, perché le collaborazioni secondo me sono importanti, perché ognuno ha un bisogno diverso e tutti assieme si dà forza alle nostre piccole realtà. E anche perché così quando si va a chiedere determinate questioni siamo più forti, alziamo anche un po' l'asticella dei nostri diritti, perché da soli non si va da nessuna parte ultimamente. Questo qua è un problema per tutte le associazioni di volontariato. Sentiamo la nostra Giusy, eccola qua. Ciao Giusy, grazie per i saluti che mi hai mandato per queste due meravigliose persone. Prego Giusy. Volevo salutare la Lucia e sua sorella che sono meravigliose. Se vi ricordate che vi ho detto se sei andata dalla Mirella, e vi ho visto con molto piacere perché so che siete ragazze in gamba. Lucia, sei fortissima, dati animo che siamo qui tutti i giorni, che vi ascoltiamo. Ciao a tutti. Grazie. Cara Giusy. Ascolta Marco, quello che volevo chiederti, cos'è l'invidia anche per delle persone che dovrebbero supportare?
Perché mi accorgo che nonostante tutti gli sforzi che facciamo per cercare giustamente, come diceva Giovanna e anche Lucia, di fare squadra, di portare avanti, c'è sempre qualcuno che cerca di rovinare, di interrompere questi percorsi invece di pensare alla fragilità, all'unione, cerca di dividere per avere la sua visibilità, a scapito di quelli che cercano di stare assieme. Cosa vuoi dire, Marco? Beh, noi in associazione abbiamo una persona che era in associazione che si metteva sempre lei in prima visione, visibilità, perché diceva che lei era brava, era tutto. Però io penso una cosa, che l'invidia, la cattiveria, essere diciamo donne in prima linea va ad escapito del credo delle nostre associazioni, perché tutti noi siamo volontari, dedichiamo del tempo in maniera gratuita, e soprattutto chi è dentro al direttivo delle associazioni lavora H24 per far sì che l'associazione sia visibile a tutti quanti e che ci sia una collaborazione con tutti gli enti preposti sulla disabilità, gli enti pubblici, comuni, amministrazioni, province, regioni, eccetera, perché anche noi abbiamo bisogno dei nostri spazi. E molte volte i pubblici uffici adesso cominciano qui piani PEBA, eccetera, eccetera, però molte volte ci sono delle barriere sia fisiche che anche mentali, perché dice adesso è arrivato la famiglia del disabile o eccetera, di diversamente abili, e cominciano a rompere le scatole. Io dico che queste barriere anche mentali devono finire, perché noi come loro, come tutti noi, abbiamo acquisito dei diritti, dei doveri, e chi ci circonda li deve assecondare, perché anche noi vogliamo vivere bene, vogliamo vivere sereni, in tranquillità, e anche la nostra vita va vissuta a 360 gradi migliore, perché noi siamo persone speciali e la gente ci deve vedere con i nostri pregi e difetti. E se non li comoda a vedere, gireranno l'occhio da un'altra parte. Bravo Marco, bravo, esatto. Così mi piace, avere i guerrieri a sfianco di questo esercito che sto cercando di mettere in piedi, anche se a qualcuno dà fastidio, ma ce la faremo. Allora, adesso andiamo a vedere proprio questo video di questi soggiorni a Auronzo, proprio di queste persone meravigliose, di questa associazione di Carbonera, Macerata e Breda. Andiamo a vedere. Every waking breath I breathe, I see what life has dealt to me. With every sadness I deny, I feel a chance inside me die. Give me a taste of something new, to touch, to hold, to pull me through. Send me a guiding light that shines across this darkened life of mine. Some soul in me, a gift of love to me, life to live for me, breathe to make me. For every man who built a home, a paper promise for his own, he fights against an open flow of lies and failures. We all know, to those who have and who have not, how can you live with what you got? Give me a touch of something sure, I could be happy evermore. Some soul in me, a gift of love to me, life to live
Abbiamo Elga in linea da Rovigo. Ciao Elga. Ciao Mirella, ciao, vorrei salutare la Lucia e sua sorella. Grazie. Prego Elga. Come stai Lucia? Bene? Come stai? Bene, ti voglio bene. bene Lucia, ti voglio bene. Grazie. Ti voglio tanto Grazie. bene. Ciao, buona giornata. Cara Elga, grazie Elga. Grazie. Senti Lucia, quanti complimenti, saluti. Ascolta Lucia, abbiamo sentito quello che ha detto il nostro Marco Torresan, però poi abbiamo visto anche questo bellissimo video. Ecco, cosa hai provato? Ecco, quando sei in mezzo alla natura, tu con i tuoi amici, con i tuoi anche educatori, con i tuoi familiari, quanto importante è la natura? Tanto, perché la natura ci riserva la nostra naturalezza e di esplorare le montagne meravigliose e gli educatori e i volontari loro ci seguono passo per passo e per noi disabili E per noi persone? per noi persone, ecco, sentiamo la freschezza e i profumi dei fiori della Natura. natura. Ti piace più la montagna, il mare o il lago? Il mare. Ah, dammi qua, man. Grande Lucia, grande come la Mirella, mare, mare. Tamara da Spresiano, vai Tamara. Ciao Mirella. Ciao. Ascolta Mirella, io volevo salutare la Lucia perché abbiamo fatto teatro insieme anni Esatto. Teatro anni fa. È stata una bella esperienza lavorare con la Lucia perché mi piace tanto stare insieme alla gente. Scusa, sono emozionata. Non devi mica piangere tutte le mattine, però Tamara, dai. No, Tamara, no, di che Lucia non ti puoi piangere tutte le mattine adesso. Dai, Tamara. E volevo salutare la Lucia, dire che è una bella persona, una brava persona e che è forte, continuare così e che gli voglio tanto bene, speriamo di trovarci presto. Allora, se Perché vuoi, Lucia con sua sorella, spero se non avranno altri impegni, ci saranno domenica alle 16:30 all'ippodromo di Sant'Antremio, dove ci sarà questo importante incontro per parlare appunto dei morti sul lavoro. Tempo fa siamo partiti parlando delle associazioni che si incontrano per conoscerci, Giovanna, poi abbiamo creato dei momenti di raccoglimento, anche di riflessione con arte e benessere, perché anche l'arte può essere benessere, poi abbiamo parlato purtroppo di morti sulle strade con incidenti stradali, con queste mamme che saluto e che ringrazio, che si sono rimboccate le maniche per cercare di elaborare questo dolore, però uno per tutti e tutti per uno, perché il dolore è il dolore, i morti sono morti, indipendente dal lavoro o da suicidi o dagli incidenti stradali, è sempre un morto che hai e non riesci a capire cosa è successo nella tua vita e non si elaborerà mai, perché è una perdita talmente immane e grande che veramente è incredibile. Però l'importanza è capire di stare assieme, di conoscerti, di lavorare assieme, di arrivare a quella politica che non ascolta, Giovanna. Quanto non ascolto, quanto poco supporto, questo volontariato che si deve rimboccare le maniche, autofinanziarsi, a parte i sindaci che sono anche bravi, che cercano di dare contributo. Ecco, quanta difficoltà secondo te, Giovanna, invece qualcuno dovrebbe supportare? Sì, diciamo che tutto gira intorno al volontariato, perché c'è gente che dedica il suo tempo gratuitamente e spesso quando si chiede a volte ci viene negato perché dicono che siamo in troppi, che siamo in tanti, però è anche vero che facciamo acrobazie per cercare di sostenerci. Non è che sono i politici che sono in troppi, in tanti, che forse, se mandiamo a Lucia, se li mandiamo a casa qualcheduno non ne faria di sicuro male. Livio da Tessera, ciao Livio. Ciao, buona giornata. Sto guardando e sono veramente commosso. Dai. Guarda,
veramente tanto commosso. Hai appena parlato adesso dei nostri politici bla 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 bla, ma tutti gli studenti che fanno questi casini per le strade, perché non fanno qualcosa anche per queste signore qui? Scusa, ma perché non si mettono in testa di dover veramente aiutare gli italiani e non sempre gli altri? Io sinceramente, guarda la trasmissione, sto piangendo, dico la verità. Adesso scusami, ma non riesco ad andare avanti. Intanto mi fa piacere che hai chiamato. Livio, stai in linea un attimo, stai in linea. Senti Lucia, riesci a commuovere. Ecco, capite l'importanza, perché a differenza della politica, il popolo italiano è un popolo bravo, buono, sensibile. Sei arrivata nel cuore del nostro Livio da Tessera e lo hai commosso. Cosa vuoi dire a Livio che ti ha detto è bellissimo vederti e sentirti, Lucia? Lo so, io faccio commuovere tutte le persone. Fai commuovere tutte le persone. Hai sentito Livio? Per lei è normale perché lei quando parla e quando la vedono si commuovono. È vero, Lucia? Esatto, è vero. Allora vuoi ringraziare il nostro Livio? Sì. Dai, diglielo, dai. Grazie per questi complimenti che fate. È sempre bello anche ricevere queste emozioni, ecco. Sai cosa dico io, Lucia? Che loro quando mi chiamano, anche a me fanno i complimenti, mi dicono che sono brava, mi vorrebbero in politica, anche se io non so, dico a saperda, per carità, che se potessero darmi fuoco mi darebbero fuoco. Ecco, dico che sono la benzina, perché noi siamo i motori, giusto? Esatto. Però la benzina, tu hai la sorella, l'associazione, io ho loro, hai capito? Loro sono la mia benzina, quelle che mi fanno il pieno ogni volta, ogni mattina di benzina io parto alla grande perché so che ho il pieno, hai capito? Non sono vuota, ho il pieno. Grazie caro Livio di cuore di quello che hai detto, veramente fa molto piacere, sai, anche a me, perché io cerco di mettercela tutta con questa trasmissione per svegliarvi, per farvi capire che dovete stare molto attenti anche adesso che ci sono le elezioni. A parte che avete visto i soliti noti? No, cioè, non so, il nuovo, secondo te Giovanna, c'è il nuovo che avanza o vediamo i soliti noti che si candideranno alle politiche nei paesi? Cosa vedi tu come cittadina, ecco, come presidente associazione, che sentore hai, che profumo hai? Io che, non so, un gran casino, non vedo sbocchi, non so, mi sembra sempre questa oppressione, no? Dove la gente vorrebbe uscire, no? Come qualcosa che nasce di nuovo. Invece si sente sempre soffocato con questo peso che non riesce, per quanto si dà da fare, voglia emergere, si sente sempre un po' così, costipata, soffocata. Forse perché Giovanna sentite che non siamo ascoltati, forse anche questo. Diciamo che sembrano, sai, quando uno grida così al vento, no? Che il vento l'attimo passa, lascia il suono, però si disperde. Non lo so, io dico veramente anche perché la gente forse non sa che, io parlo nel nostro territorio, nel nostro piccolo, ci sono un sacco di persone diversamente agili, ma più di quello che si pensa, e purtroppo certe famiglie, o perché naturalmente ormai i genitori hanno una certa età e continuano a vivere nel, come si può dire, in quel riccio chiuso? Sì, e hanno ancora la paura di una volta perché erano considerati, sai, brutte cose, eri stata punita. Invece io dico, è bene che vadano fuori, che vedano, cioè non dobbiamo vergognarci. Noi dobbiamo ascoltarli, che forse dobbiamo e abbiamo tanto da imparare da loro, perché loro sì che ci insegnano. Intanto sono sempre ottimisti, vero Lucia? Esatto. Col sorriso, non siete mai arrabbiati, però quando vi arrabbiate No, sono i volontari che ci danno le dritte. Noi persone non ci arrabbiamo mai, ecco.
Io però ti devo dire la verità che ne ho visto qualcuno di arrabbiato, mamma mia, mamma mia, C'è Quando sempre, c'è c'è sempre qualcuno. qualcuno che si arrabbia. Qualcuno tu hai- soprattutto quando si impunta che deve mangiare il gelato, deve per forza di cose, allora comincia... Ah, là ti arrabbi allora. No, lei Lucia, no. No, No, niente. no. Lei è tranquilla, vero Sì, Giovanna? sì, è tranquilla. sì. Sei ancora in linea, Livio? Ah no, abbiamo... Grazie, sai Livio. Un'altra cosa prima di andare in pubblicità, Lucia, quello che ho capito anche grazie a tua sorella, che tu sei una persona solare, nel Sì. senso che tu senti che hai tanto da dare e da dire, vero? Esatto, perché è vero, perché io mi faccio, ho anche un pregio, oltre ai difetti, che faccio volere bene da tutti, ecco, e anche per quello che poi i volontari si affezionano a me e quindi poi Nasce un bel rapporto. nasce un bel rapporto di amicizia e quindi loro piace scherzare, parlare, sì. Bene, bene, brava Lucia. Allora adesso andiamo in pubblicità. E siamo con Giovanna Cappellazzo, vicepresidente Associazione Disabili, Associazione di Breda, Carbonere, Maserati, che fa dire sta parola. E Lucia Cappellazzo, eccola qua, bellissima e soprattutto spigliata. E soprattutto una ragazza, una donna che ha voglia di vivere una vita normale, la quotidianità. E grazie a facciamo vedere anche questa locandina bellissima, eccola qua, che adesso il nostro regista la inquadra. Eccola, guarda che bello il titolo. Vieni con noi, questa è diretta naturalmente, l'obiettivo sono i ragazzi nelle scuole, anche nel carcere minorile, perché ce ne sono tantissimi di bravi, ve lo posso assicurare, non ho sbagliato, ma ce ne sono altri che vorrebbero anche recuperare. Allora sentiamo anche cosa ne dice, abbiamo il nostro avvocato Luca Pavanetto collegato con noi. Buongiorno avvocato. Buongiorno Mirella e buongiorno a tutti gli ascoltatori e telespettatori. Allora avvocato, io l'ho chiamata perché ti spiego Lucia, l'avvocato Pavanetto sta cercando, che è anche l'avvocato dell'associazione Veneti Scacciati dalla Crisi, sta cercando di portare avanti l'obiettivo della Mirella di fare il centro estivo con la scuola del fumetto nel parco dello Storga. Adesso vedremo se questo bravo avvocato riuscirà a convincere qualcuno, perché c'è anche un nome molto famoso con dei numeri molto alti. Noi siamo un po' più piccolini, ma abbiamo questi ragazzi dei CEODO che vengono dal 2014, che seminano, che raccolgono, che poi portano questi frutti della terra al banco solidale. Ecco, vorrei integrarli più anche con questa scuola del fumetto, che così si può disegnare. Vorrei creare un fumetto fatto da voi. Avvocato, ma perché così tanti paletti, così poca sensibilità da chi invece quando è davanti alle telecamere sembra che sia la persona o l'ente più sensibile di questo mondo? Hai centrato il problema Mirella, perché si fermano alle apparenze e si fermano a consultare delle norme che sono aride e non riescono ad applicarle al caso concreto, perché il problema vero è proprio questo, le norme devono sposare il caso concreto e il caso concreto tuo e delle cose che stiamo seguendo è oltremodo meritorio, nel senso che ci sono iniziative che devono essere accolte in tutti i sensi. Non si può fare alle volte un'opposizione di maniera solo per dire c'è questa norma, va rispettata o non va rispettata. Qui non parliamo neanche di norme, parliamo di buonsenso. Ti ricordi cosa diceva Seneca? Seneca diceva serve una vita intera per imparare a vivere. Stamattina vedendo la meraviglia degli ospiti che hai e di Lucia è facile imparare a vivere dopo aver visto 10 minuti di Lucia, quindi dovremmo tutti, a cominciare da chi ci governa e a chi poi pretende di applicare norme, secondo me anche con poca congruenza, perché ripeto, la norma deve sempre sposare il caso concreto e ogni legislatore dovrebbe essere ispirato a quello che è il buon senso,
adattare quindi il caso concreto al buon senso e dare la possibilità a chi, ripeto, fa solo del bene per questi nostri amici fraterni diversamente agili. Non bisogna fermarsi all'apparenza, ma bisogna andare oltre, bisogna avere un percorso che sposi i desideri e le aspettative di vita di queste persone. Il resto sono solo chiacchiere fatte al vento. Avvocato Pavanetto, ma perché invece di sburocratizzare, specialmente per le fragilità, per il terzo settore, la burocrazia è aumentata? Ecco, i bandi sono delle volte impossibili, abbiamo sentito anche ieri da un nostro caro amico Gianni Moretto, questo ragazzo che anche lui tende di inventarsi dei lavori nuovi, fare qualcosa di nuovo, e poi si scontra perché o rimani in ufficio o ti prendi 2 commercialisti, addirittura ha detto ieri, invece di semplificare proprio per far capire l'importanza di essere vicini a queste fragilità. Mi sembra che siamo lontani anni luce anche con le nuove norme che veramente hanno fatto sì che molti volontari abbiano abbandonato, molte associazioni non sono riuscite a iscrivere. Sentite che il nome RUNTS, sentite che nome, dopo vi spiego. Prego, avvocato. Sì, Mirella, è proprio così, perché come dicevano le tue ospiti poco tempo fa, quando c'è questo senso di oppressione che viene dall'alto, l'abbiamo già ribadito diverse volte ed è il motivo che ci spinge a lottare insieme, Mirella, è proprio questo: una politica dettata dall'alto, una politica lontana dai cittadini e soprattutto una politica che nei confronti delle persone che forse meriterebbero un occhio in più rispetto a quello che potrebbe essere dato a qualsiasi altro soggetto. Il paradosso è che ci si allontana ancora di più. Noi dobbiamo abbattere questi muri e queste distanze. Mi viene in mente cosa diceva Annibale ai suoi generali quando gli hanno detto: guarda che con gli elefanti non potrai passare le Alpi. Lui ha detto: guarda che se non c'è una strada me la costruisco da sola. Noi dobbiamo costruircela da sola la strada. Se vogliamo arrivare dobbiamo far così. Grande avvocato, la ringrazio avvocato, grazie. Ecco, Grazie. sei contenta di aver sentito anche l'avvocato Luca Pavanetto che cercherà di darci una mano in questo percorso che faremo assieme, ecco, di realizzare questo sogno, questo fumetto fatto da voi, da tutti questi ragazzi. Grazie ecco, perché per io sono l'iniziativa. dell'idea che avete una creatività che va oltre il normale, questo mi fa molto piacere. Grazie avvocato, a presto, grazie. Arrivederla. Grazie, arrivederci. Grazie. Allora, Marco, cosa vuoi dire? Anche tu parteciperai, ecco, verrai anche tu con la tua associazione, faremo un bel gruppo anche noi, perché anche noi siamo in tanti, non sono solo i normali in tanti, anche noi siamo normali e siamo in tanti, vero Lucia? Esatto. Prego Marco. Però noi abbiamo più forza delle persone normali, secondo me, perché quello che ci impuntiamo e desideriamo molte volte lo pretendiamo e lo vogliamo che venga realizzato, e questo qua è un nostro punto di forza. Abbiamo Claudia da Istrana. Ciao Claudia. Ciao Mirella, ascolta, io volevo salutare Lucia e anche la sua sorella. Io sono stata insieme a questi ragazzi per 20 anni. Ecco. Ascolta, io volevo parlarti di un problema, come dici tu, di un diversamente abile che aveva compiuto 65 anni, è stato messo in una casa di riposo e purtroppo si sta ammalando e io soffro tanto perché ho vissuto con lui, è una brava persona, e volevo capire qualcosa da voi. Allora fai così, Claudia, chiamami che poi ci mettiamo d'accordo, oppure ti chiamo io così mi spieghi un po' bene questa storia, va bene? Ok, grazie Mirella e un bacione a Lucia perché gli voglio bene, mi davano la forza di andare avanti questi ragazzi. Ah sì, beh, Lucia va avanti e poi con una sorella così, una famiglia così non ci si può mica fermare. Allora, visto che a Lucia piace il mare, andiamo a vedere questo soggiorno al mare di questa associazione, ripeto, Breda, Carbonera e Macerata, e adesso andiamo al mare.
Allora Giovanna guardava questo video, intanto conversavamo anche la difficoltà di capire anche dove ti trovi, cosa fanno, chi sono, perché veramente io dico delle volte che uno può anche aver perso la passione per questo lavoro, è anche un lavoro faticoso, come tanti, ma allora può anche lasciare magari il posto a un altro, cambiare, non ha mica la colla sulla sedia, perché sennò danneggia anche quelli che vorrebbero anche fare. Io vedo anche molti giovani motivati, però fanno fatica a emergere. Cosa mi dici, Giovanna? Ma io dico che questi giovani sono poco sensibilizzati. Io in effetti, guarda, ti ringrazio di aver dato modo di dire questo, cioè io spero che i ragazzi, almeno anche un'uscita solo, provino ad affiancarsi a questi ragazzi, perché cioè, ci danno tanto e bisogna anche, come si può dire, conoscere e capire qualcosa di diverso di quello che può essere sempre la routine, di cosa sono questi social, di che cos'è tutto questo isolarsi da quelli che sono anche le problematiche che ci circondano, perché sono problematiche. E però dico, io parlo come associazione, diventa difficoltoso avere anche questi giovani per avere un cambio generazionale, perché ormai i volontari che ci sono, per fortuna che ci sono, ma insomma cominciamo ad avere una certa età e lo fanno sempre con tanto amore, con tanta dedizione e diciamo sono anche soddisfatti perché loro danno tanto. Perché abbiamo diverse tipologie di disabilità, però anche quella che non parla, nella sua gestualità, nel suo modo di emettere qualche suono, ci fa capire che è soddisfatta, che è contenta. Io non lo so, noi abbiamo bussato tante porte, ma non riusciamo a trovare questi volontari, non riusciamo, non ce ne facciamo, diciamo, una ragione. Io capisco che è un impegno, però come associazione noi facciamo delle uscite, diciamo, a fine settimana, e neanche tutto, diciamo che in un mese ne abbiamo 2 o 3, per cui non è che diventi così tanto impegnativo, eppure non riusciamo. Non lo so se poi magari è anche dovuto a ciò che ci circonda, se è dovuto magari alle famiglie che vedono questa disabilità come un mostro, non lo so. Allora andiamo a vedere anche questo servizio, andiamo a Venezia, Lucia adesso, e andiamo a vedere questa battaglia di questo diversamente agile per le barriere architettoniche. Andiamo a sentire e a vedere. Ho riscontrato che tanti bar non sono a norma, questo a Spinea come in giro per Mestre, per qualsiasi altro comune. Ho avuto, diciamo, delle grandi difficoltà anche la settimana scorsa in un hotel ad Abano Terme. Queste sono solo alcune delle situazioni con cui Maurizio, 47enne di Spinea, si scontra quotidianamente. Disabile dal 2019 in seguito a un infortunio sul lavoro e da qualche mese colpito da una grave forma di tetraparesi spastica, nuotatore ai massimi livelli da normodotato e oggi campione di nuoto paralimpico, ha deciso di farsi portavoce di una battaglia per dire basta a chi non rispetta le norme sull'inclusione e l'abbattimento delle barriere architettoniche. Ho deciso che denuncerò tutte le situazioni che non sono a norma e voglio anche proteggere e cercare di riuscire ad ottenere dei grandi obiettivi pure per tutte le persone diversamente abili. Voglio che giustamente ci sia inclusione, non ci sia discriminazione. Le disposizioni esistono, evidenzia Ferri, il problema è che in Italia non vengono rispettate. Noi siamo indietro con tutte le amministrazioni e come, diciamo, nazione, perché noi non rispettiamo le regole, non c'è sensibilità a questo argomento. Per il resto io noto in giro che c'è molta indifferenza. Maurizio non ha più intenzione di dover chiedere aiuto a 4 persone come già accaduto solo per poter entrare in un locale. Io voglio poter entrare in autonomia e voglio che praticamente la mia vita da diversamente abile sia esattamente come quella
che avevo da normodotato. In caso contrario procederà con la querela ogni volta che si troverà di fronte a una barriera architettonica. Allora Lucia, cosa vuoi dire a questo uomo che sta cercando anche lui, come sta facendo tua sorella, come stai facendo anche tu, per far capire a qualcuno l'importanza di abbattere le barriere? Ecco, che voi dovete essere liberi come tutti gli altri e frequentare i posti che avete più piacere di frequentare. Cosa vuoi dire, Lucia? Che dire, noi... Che la gente, che la gente deve mettersi nei panni di chi? Aspetta, Giovanna Casabona a parlare, No, ma e adesso pian pianetto ti vedrà che a fa. Vai Lucia. Che la gente dovrebbe essere più, come si può dire, aperta? Aperte nel senso ad accogliere, vuoi dire? Sì. Ecco, mettendo a disposizione... Mettendo a disposizione delle passerelle apposta per quelli che hanno delle carrozzine, ecco, e avere una pedana apposta che possono passare tranquillamente, senza problemi. Tranquillamente, esatto. Ascolta Lucia, ormai il tempo è terminato, abbiamo passato questa ora assieme. Come vuoi salutare le tante persone che ti stanno ascoltando? Cosa vuoi dire, Lucia? Dai. Non so. Quello che vuoi. Vorrei ringraziare tutte le persone che mi stanno guardando, che sono contenta di essere, come si dice, in televisione. In televisione, ecco, con la mia consigliera, ecco. No, sorella, consigliera. Sorella e consigliera, ecco. Consigliera. E anzi sono contenta di aver presentato questa associazione dei disabili di Breda, Carbonera e Macerata, ecco, e sono molto grata per questa cosa. Allora dai un bacio a tutti i telespettatori, mandi un bacio, Lucia, come fate voi, un bel bacio, glielo dai. Ecco qua il bacio della Lucia. Giovanna, come ci saluti? Allora, io innanzitutto ti ringrazio per aver dato questa opportunità di far conoscere alle persone che esistono queste associazioni create da volontari che impiegano il loro tempo libero per dare sollievo alle famiglie e naturalmente un po' di felicità a questi ragazzi che se lo meritano tutto. Esatto. E niente, io confido di trovare volontari perché devono vivere questa esperienza, è un'esperienza che li arricchisce, è un'esperienza che ti dà soddisfazione e chissà. Noi, come dici tu, siamo combattive e i paletti li buttiamo giù. Anzi, più ne mettono e più ci fanno piacere. Esatto. Bene, grazie a Giovanna Cappellazzo e sentiamo anche il nostro Marco Torresan come ci saluta. Marco, cosa vuoi dire? Intanto grazie che ci avete invitato, però io voglio fare un'altra domanda, anzi una richiesta, che tutti gli amministrazioni pubbliche, sindaci, assessori, una volta che si mettono in carrozzina e provano i marciapiedi, tutti i posti che ostacolano le persone che usano questi mezzi, perché ci sono delle problematiche, rampe, marciapiedi che non sono omologati per le carrozzine. Io invito che queste amministrazioni provano a essere in carrozzina con le associazioni disabili e provano questi ostacoli, così dopo vengono risolti subito. Grazie anche a Marco Torresan, presidente associazione Padovani Incontinenti Stomizzati, essere stato con noi. Grazie ancora Lucia, Giovanna, grazie. Pubblicità.
presento altri graditissimi ospiti. Abbiamo in presenza il dottor Altin Staffa, neuroradiologo, interventista vertebrale al Cafoncello di Treviso. Grazie dottor Staffa di essere qui con noi. Saluto anche il collegato da Trento il professor Marco Borga, docente di idrologia all'Università di Padova. Perciò direte, ma cosa fanno questi due ospiti insieme? Tanto possono fare, perché ne deve passare di acqua sotto i ponti per arrivare ad avere, ecco, queste cure, questa attenzione da parte delle persone che soffrono. Speriamo che anche il dottor Borga riesca ad aprire questi bacini e che l'acqua bella pulita riesca ad arrivare. Allora io partirei proprio dal dottor Staffa, questa cittadella universitaria che abbiamo la fortuna di avere, tante persone che stanno male, noi siamo fuori, pensiamo che tutti siano fuori, quando andiamo in ospedale diciamo mamma mia ma quanta gente sta male. Queste cure che cercate di dare sempre di più e il meglio, perché fate di tutto. Com'è la situazione, dottor Staffa, per quello che la riguarda? Ma allora, Mirella, si tratta di un momento molto particolare della sanità nazionale in generale, ma anche della sanità trevigiana, perché appunto il passaggio alla nuova cittadella, che è un passo molto importante, si tratta di un investimento molto grosso, di macchinari, di modi di lavorare più efficienti, e quindi è un processo in corso che ha bisogno un po' del tempo necessario perché tutto diventi pienamente a regime, ma siamo tutti fiduciosi perché tutto quello che è stato fatto fino adesso, nonostante difficoltà tecniche diciamo fisiologiche, sta andando nel verso giusto. Speriamo di entrare il prima possibile in questo nuovo ospedale, siamo tutti curiosi da professionisti per condividere i nuovi spazi comuni e per cercare di fare il nostro lavoro in un ambiente nuovo. Però, insomma, ecco, l'importanza di lavorare anche bene in un ambiente che ti offre la possibilità di operare bene, quanto importante è anche per voi ma anche per il paziente, dottor Staffa? Mirella, sappiamo molto bene che l'ambiente, e qui ci si collega anche con il professore in collegamento, l'ambiente fa la differenza, perché siamo singoli che lavoriamo insieme in un contesto, per cui c'è quello che conta, quello che fa ciascuno di noi, conta la relazione con l'altro e conta dove succede tutto questo. Per cui un ospedale nuovo, cioè un ambiente nuovo, è un elemento fondamentale che può condizionare positivamente o negativamente quello che un individuo o un gruppo fa. E in questo caso noi siamo tutti fiduciosi che un ambiente nuovo non può che essere un elemento positivo per aumentare l'efficacia e l'efficienza di quello che siamo in grado di fare come singoli professionisti o come gruppo, soprattutto come gruppo. Allora, dottor Staffa, spieghiamo anche di cosa si occupa lei e soprattutto io ho avuto ospite poco tempo fa il professor Gerosa con questo cuore artificiale, si parlava di intelligenza artificiale e alla mia domanda che si è anche complementato, sì, intelligenza artificiale, però c'è sempre la mano dell'uomo, c'è sempre questo uomo che guida questa intelligenza artificiale. Siamo abbastanza pronti per capire l'importanza, ma soprattutto per avere i numeri di usare anche questa intelligenza artificiale e siamo sicuri di andare nella direzione giusta? Anche lei come medico cosa dice, dottor Staffa? Ma io credo che sia un passo evolutivo molto importante e come tutti i passi evolutivi importanti va capito, cioè ci vuole consapevolezza, perché qualche volta le cose le subiamo, qualche volta le guidiamo. Ma l'intelligenza artificiale non può non diventare parte graduale della nostra vita, lo è già, non so, basti pensare, non so, alla domotica, ci sono alcuni tra di noi che hanno delle case estremamente domotizzate, si dice adesso, per cui con una componente di intelligenza artificiale abbastanza avanzato. Se questo lo trasferiamo in ambito medico, questo è un fenomeno molto più amplificato, ma perché ha a che fare in modo indissolubile con quello che è l'elemento etico della gestione. Esatto. Perché c'è un'interfaccia tra umani, che non è umana, però è prodotto umano, perché alla fine gestiamo l'intelligenza artificiale come se fosse qualcosa di marziano, l'abbiamo prodotta noi. Cioè, è prodotto delle nostre menti. Sa Mirella, anche il termine stesso intelligenza artificiale non è artificiale, perché qualsiasi manufatto nostro non è artificiale, così come non è artificiale un prodotto della nostra intelligenza.
E quindi chiamiamola, non so, chiamiamola estensione delle nostre capacità, e se la chiamiamo così perché le parole sono importanti, a quel punto là non è qualcosa di estraneo a noi, è nostra, non è artificiale. È l'uomo che È ha l'uomo realizzato che ha questa cosa. Sì, è frutto del pensiero, del genio umano. Ecco, non dobbiamo fare l'errore di considerare, di esternalizzarla alla nostra capacità, perché altrimenti davvero la perdiamo. Quindi, però io sono fiducioso. È vero che è una brutta parola, artificiale non è una parola, siccome le parole sono pietre quando si usano, sì. Questo artificiale non è che piaccia molto. Sentiamo cosa ne pensa il professor Marco Borga. Prego professore, prego. Buongiorno a lei Mirella e ai suoi ascoltatori. Beh, se vogliamo cambiare il termine, invece che artificiale potremmo chiamarla intelligenza collettiva, nel senso che gli strumenti e gli algoritmi di cui fa uso l'intelligenza artificiale pescano fra i dati, ma pescano per esempio nei testi che ciascuno di noi o qualcun altro in maniera maggiore rispetto a noi produce e pubblica su internet, e quindi tutto questo materiale, questa intelligenza collettiva viene poi esplorata e resa disponibile da questi algoritmi. Senta professor Borga, io ho dei volontari, delle persone, delle associazioni, siccome io sono capofila di tante associazioni che si sono finalmente messe assieme con questi bacini di laminazione, specialmente nella zona nostra. Qui si parla di Crocetta del Montello, c'è chi è a favore, chi è contrario. Ecco, la zona di Crocetta del Montello, Volpago e tutti i paesi attorno, addirittura i sindaci anche dello stesso partito della Lega sono contrari, mentre abbiamo la zona del Piave dove sono favorevoli, Ponte di Piave, tutte le zone. Cosa sono questi bacini di laminazione e sono veramente importanti? Cosa ci dice professor Borga? I bacini di laminazione sono importanti e l'importanza durante gli eventi di piena l'abbiamo potuta vedere concretamente anche recentemente, anche durante gli eventi sia dello scorso anno che di questo. Abbiamo potuto verificarne in concreto l'aiuto nella gestione dei momenti di crisi più volte, e diventano uno strumento sempre più importante per la gestione del rischio di piena. Chiaramente una costruzione, una progettazione e la messa a punto di un bacino di laminazione, facciamo due parole su cosa vuol dire bacino di laminazione. Durante un evento di piena abbiamo ovviamente un eccesso di acqua che viene prodotto dal bacino idrografico e dal fiume. Questi bacini, messi a lato del corso d'acqua, permettono di scaricare nel bacino un eccesso di acqua nel momento in cui abbiamo delle portate troppo elevate che potrebbero portare a delle inondazioni. Quest'acqua viene quindi riversata nei bacini e viene poi rilasciata successivamente quando la portata nel fiume torna ad essere modesta o comunque non più pericolosa, e quindi questo permette di svuotare il bacino e ritornare alle condizioni iniziali. In questa maniera riusciamo a effettuare quella che viene chiamata decapitazione delle portate di piena, quindi a ridurre le portate di piena a portate che possono essere meno dannose, o comunque in questa maniera a ridurre gli impatti che gli eventi di piena possono avere sul territorio, sulle città, sulle comunità, sulle infrastrutture. Sono strumenti importanti, sono strumenti che quindi stanno sempre più imponendosi all'attenzione delle nostre comunità e di chi poi deve gestire il rischio a livello istituzionale, a livello comunitario. Chiaramente hanno degli impatti, perché si tratta di prendere del territorio e asservirlo a determinati usi, e quindi qui possono nascere delle competizioni, delle diatribe, delle discussioni all'interno della comunità. L'esempio che lei ha fatto è un esempio classico in tal senso, dove ci sono ovviamente dei motivi per l'azione e dei motivi anche per magari spostare quel bacino in altre posizioni. Ma questo, in qualche maniera, questo tipo di discussione collettiva c'è sempre stata in tutti i bacini di eliminazione che mi è capitato
in qualche maniera di conoscere o per i quali ho partecipato alla progettazione, c'è stato sempre qualche evidente motivo di discussione collettiva, talvolta anche molto accesa, e non dubito che anche in questo caso si riuscirà a trovare una quadra e un punto di caduta che riesca in qualche maniera a minimizzare gli impatti sul territorio. Sa, dottor Borga, qual è il problema? Il problema, e qua mi rivolgo anche al dottor Staffa, il problema è che abbiamo esperti a favore e contrari. Perciò il cittadino che è a casa sente un esperto che dice va bene in quel posto, dobbiamo farlo là, poi sente l'altro esperto che dice no, non va bene, si può fare qualcos'altro, la tecnologia ci ha aiutato a fare qualcos'altro, non roviniamo l'ambiente. Capisce che poi a casa rimaniamo sempre col cerino in mano, è quello che è successo anche con la sanità, specialmente dopo la pandemia, queste liste d'attesa enormi perché si è accumulato tutto il lavoro, ma lei ha spiegato anche molto bene, dottor Staffa, noi per spostarci non è che possiamo spostarci in mezz'ora e in un giorno, abbiamo dei macchinari, abbiamo delle attrezzature delicatissime, abbiamo dei tempi dilatati per fare questo, però se io non invito il direttore Benazzi e altri, il dottor Benazzi e altri luminari che spiegano bene, la gente a casa non sa perché non viene fatta una comunicazione corretta, eppure la salute pubblica è una salute che riguarda sia il professor Borga che lei, cioè la salute di tutti, e dobbiamo lavorare tutti assieme per far sì che questa partenza sia una partenza anche un po' accelerata visto i tempi d'attesa. Prego, dottor Staffa. Allora, sicuramente siamo tutti sulla stessa barca, che siamo professionisti o cittadini, perché non si vive a compartimenti stagni, cioè ognuno di noi è un po' dottore e un po' paziente in contesti particolari. Poi dopo siamo noi professionisti che abbiamo anche l'obbligo specifico di occuparci di certe cose, però a proposito di quello che è il contesto in evoluzione, la medicina moderna attuale è una medicina molto complessa, il sistema sanitario è un sistema di per sé molto complesso. Quello che succede attualmente in Italia dal punto di vista demografico, dal punto di vista del bisogno di salute, aumenta ulteriormente la complessità di questo sistema, per cui è impossibile avere spesso immediate risposte da parte di un sistema complesso. C'è bisogno di consapevolezza di questo, perché dietro ogni bisogno c'è un sistema che spesso ha una latenza sua che è fisiologica, non può che essere così. Ma è importante capire che c'è tutta l'intenzione di fare in modo che questo sistema complesso, che fornisce anche risposte complesse, sta facendo i passi giusti per cercare di essere efficiente. Nessuno è perfetto e tantomeno lo può essere un sistema in condizioni attuali così particolari dal punto di vista sociale, economico, perché sa, le cose sono collegate, per cui non si può estrapolare la funzionalità di un singolo di una singola maglia di una catena da tutto quello che succede anche fuori. Però è bene rendersi conto che nessun cittadino è abbandonato, nonostante le difficoltà enormi che ci sono, e nonostante anche le difficoltà che hanno tutti i professionisti. Sappiamo molto bene, c'è mancanza di personale medico, ma veniamo da un periodo molto complesso di carenza, di programmazione, di medici che sono andati via, ma nonostante questo il personale sanitario ce la sta mettendo tutta, chi gestisce altrettanto, e io ho l'impressione anche che ci sia una crescente consapevolezza anche dal punto di vista politico nel scendere nel concreto e risolvere, al di là degli schemi stabiliti, di risolvere problemi concreti, perché siamo arrivati al punto dove non valgono più gli schemi vecchi. E allora con un po' di pragmatismo ho l'impressione che si sta cercando di risolvere problemi nuovi in modo nuovo.
Allora, dottor Staffa, spieghiamo anche di cosa si occupa lei. Lei è un neuroradiologo interventista vertebrale, così capiamo anche cosa fa il dottor Staffa. Prego, dottor Staffa. Beh, grazie della domanda, perché mi dà la possibilità proprio di parlare di una branca, di una specialità, anzi si direbbe di una ultra specialità. Vede, tutti sanno cosa fa il cardiologo, cosa fa il pediatra, cosa fa il ginecologo, perché sono specialità che si basano, a parte la storia lunga che hanno, ma si basano sostanzialmente su un organo specifico, su un sistema. La neuroradiologia nasce dalla fusione di 2 o 3 specialità. Prima di tutto la radiologia, quindi tutto quello che è l'utilizzo delle apparecchiature diagnostiche, i raggi X, la risonanza, ma poi dopo la neuroradiologia in modo particolare si occupa di quello che è il sistema nervoso centrale e la colonna vertebrale, ma non solo dal punto di vista diagnostico, cioè un neuroradiologo oggi non fa solo la diagnosi, ma può dare un contributo anche nella cura di alcune delle patologie del sistema nervoso centrale. Nel mio caso specifico, il mio campo è quello della colonna vertebrale. E cosa significa? Significa utilizzare le nuove tecnologie, le terapie, gli interventi mini-invasivi per curare delle malattie della colonna vertebrale. Diamo un esempio, le ernie discali. Una volta le 2 alternative, chi soffriva di ernia discale, erano 2: o operare, quindi entrare dentro al disco, togliere le ernie, È il terrore, dottor Staffa? Oppure la cosiddetta terapia conservativa, quindi aspettiamo, fisioterapia, farmaci. Poi negli anni, negli ultimi 10-15 anni, c'è una terza possibilità, cioè gli interventi mini-invasivi. Si entra dentro all'ernia discale con sotto guida raggi X, cioè in tempo reale si va a controllare secondo per secondo dov'è l'attrezzo che sta emettendo, si entra dentro e attraverso diverse cose, o attraverso il laser o attraverso l'iniezione di gas dentro al disco, come l'ozono per esempio, o attraverso piccole frese, si va a ridurre il volume delle ernie e si va anche a curare la radice del nervo, si va a sfiammare. Oppure un altro esempio molto noto, cioè entrato nell'immaginario collettivo, sono le fratture per esempio vertebrali. Quante persone soffrono di osteoporosi e oggi sono decenni che si fa, ma sempre con maggiore precisione, le fratture vertebrali si possono curare senza andargli a fissare la colonna con barre viti sempre. Si può entrare dentro o iniettando del cemento oppure mettendoci dentro dei palloncini che creano lo spazio giusto per modellare la vertebra, oppure addirittura, e proprio ieri abbiamo concluso un corso teorico-pratico e abbiamo avuto dei medici da fuori, dalla Lombardia e dall'Emilia Romagna, si possono inserire delle piccole protesi di 2,5 cm che rialzano la vertebra come fosse il cric della macchina, una volta si cambiava la gomma, esatto, solo che 2,5 cm in titanio, si mettono dentro, si rialza la vertebra, si riempie di cemento. Queste sono alcune delle tecniche che chi si occupa di neuroradiologia interventistica spinale utilizza. E poi naturalmente c'è tutto il resto della parte vascolare, un aneurisma cerebrale rotto che si può riparare, l'ictus, se arriva in tempi rapidi, si entra sempre dentro ai vasi con piccoli cateteri di pochi millimetri, si raggiunge il vaso cerebrale che è stato chiuso da un trombo e si aspira, oppure si tira via il trombo e si libera il vaso per dare il sangue al cervello. E tutte queste nuove possibilità sono anche frutto dell'avanzamento della tecnologia, e quindi torniamo un po' anche indietro all'intelligenza non artificiale ma collettiva. Mi è piaciuto il termine che ha utilizzato del professor Borga. Professor Borga, per cui ci sono sempre più possibilità per risolvere i problemi, ma questo significa anche maggiori costi. Senta, io lo chiederò anche al direttore Benazzi, perché ho avuto anche degli ospiti e anche delle eccellenze che hanno portato anche a far vedere i video. E sa cosa le dico, dottor Staffa? Che forse la paura la vinciamo anche guardando il video, guardando questa telecamera che fa vedere questo intervento, perché riesce a sconfiggere la paura. No, forse
farci partecipi di più, conoscendo anche l'operazione in sé quando funziona, che è andata bene, farla vedere non sarebbe male. Cosa ne pensa, dottor Staffa? Sì, siamo in una televisione, lei è una giornalista, sicuramente questa è una forma di comunicazione molto connaturale a lei ed è giusto. Sì, può funzionare in alcuni casi perché è un modo abbastanza diretto di spiegare quello che uno fa, però bisogna anche ricordarsi che l'elaborazione dell'informazione ha bisogno qualche volta dell'intermediazione del professionista, perché se tutti dovessimo entrare su YouTube a cercare, non so, come funziona la cifoplastica assistita da dispositivi intrasommatici espandibili, parolone, nessuno ha capito niente, e ci facciamo un'idea sbagliata. Sono d'accordo. Per cui ormai tutti noi abbiamo accesso all'informazione in modo quasi illimitato, però rimane ancora valido il limite di ciascuno di noi di elaborare l'informazione che riceve. Ecco perché però ci sono mirata con l'esperto, col professionista. Io penso, come una volta si passava davanti, poi sento anche il professor Borga, alla sala operatoria, tutti toccavamo ferro, speriamo non tocchi mai a noi. Adesso abbiamo molta meno paura, sappiamo cosa c'è dietro quella porta che una volta ci terrorizzava, poi non sapevi cosa c'era dietro quella porta. Adesso sappiamo che ci sono i professionisti che tentano il tutto per migliorare, proprio allungare anche la vita di persone che pensano che non ci sia più niente da fare, con degli interventi meravigliosi. Abbiamo Vladimiro da Rovigo. Vai Vladimiro. Grazie, ciao Mirella. Volevo fare una riflessione, domanda al professore in collegamento da Padova. Io abito in linea d'aria a 3 chilometri dal Po, e il Po è pieno di golene, cioè la golena è quello che lei ha chiamato un bacino di laminazione, cioè è un terreno all'interno degli asini grandi, l'asine maestro, che ha verso dalla parte dell'acqua del fiume un asine più basso. Quando il Po si gonfia di acqua va a scaricare l'acqua in più nella golena, che in questo modo il fiume risulta essere per quel periodo di giorni un po' più largo, quindi accoglie l'acqua. Quando la piena cala, questa acqua o ritorna nel fiume o viene assorbita dal terreno e quindi, come dire, va a calmare, a scolmare l'ondata di piena. Ecco, io volevo fare una domanda di riferimento al Piave, più preciso alla zona di Crocetta del Montello, dove c'è quel territorio del Piave Grande che è combattuto per essere usato o meno come bacino di eliminazione o golena. Perché io ho sentito in varie trasmissioni televisive alcune persone competenti definire tutto il territorio interno al fiume Piave come ufficialmente golena. Invece altre persone parlare di quel territorio lo stesso in maniera che non risulterebbe essere ufficialmente golena. Ecco, secondo me la questione è semplice. Se quel territorio è ufficialmente golena, c'è poco da fare. Se le autorità competenti decidono che quel territorio, tutto o in parte, deve essere utilizzato come golena, nessuno può opporsi, perché lo dice il suo status ufficiale, è una golena, o si va a cambiarlo oppure è quello. Contrariamente, se quello non è una golena, l'autorità ufficiale non può imporre un utilizzo diverso. Anche io volevo sapere intanto da lei se lei è a conoscenza che quella zona del Piave, vicino alla zona, mi pare che sia di Ciano, insomma, di Crocetta del Montello, è golena o meno? Perché questo qua secondo me è decisivo, no? La golena è golena, non si può fare null'altro che mettere eventualmente alberi o via parlando. Dopo anche è vero, e chiudo, che così come il Po non ha una golena ma è disseminato di golene per tutto il suo corso, un fiume come il Piave forse è anche meglio non concentrare tutta la possibilità di tenuta di una piena in un punto unico, ma non dico disseminarlo, ma fare una cosa quasi simile, cioè di mettere 1, 2 o 3 bacini lungo il corso in modo tale da rendere anche meno dirompente. È proprio quello che vogliono fare. Grazie Vladimiro, molto chiaro. Diamo la parola al professor Borca. A Ponte di Piave abbiamo la golena, ma a Crocetta c'è la golena. Prego professore.
Sì, la questione è un pochino più complessa, come diceva prima il dottor Staffa, i problemi soprattutto di questo tipo sono estremamente complessi e non si tratta solo di una terminologia: se quella zona è golenale allora la possiamo usare senz'altro per costruire un bacino di laminazione oppure no. Il fatto è che si tratta di un problema dove da una parte abbiamo per esempio la possibilità di aumentare o di disporre di volumi piuttosto cospicui. D'altra parte abbiamo altri tipi di problematiche relative magari agli impatti che la costruzione di un invaso di laminazione di questo tipo può avere su foreste, su ambienti che da un punto di vista ecosistemico sono estremamente pregiati. E quindi anche lei, quando prima Mirella faceva riferimento agli esperti che spesso danno versioni contrastanti, è vero, e in questo caso si tratta di, dal punto di vista dell'esperto, privilegiare determinati aspetti rispetto ad altri, anche sulla base, che so, del tipo di esperienza culturale e scientifica che quell'esperto in particolare ha. Di nuovo, non si tratta di una questione terminologica, non si tratta di capire se il Piave in quella zona è in area golenale oppure no, ma si tratta di una scelta che a questo punto è sostanzialmente politica. Costruire un bacino in una certa zona può avere dei vantaggi, ha senz'altro degli impatti negativi. Costruirlo da un'altra parte può aumentare quei vantaggi, può diminuire gli impatti, e quindi alla fine non può essere l'esperto a dare l'indicazione finale, ma deve essere l'espressione, come dire, della volontà politica della comunità, e quindi il politico a fare una sintesi su questi problemi. Vede, professor Borga, io potrei anche darle ragione, però il problema è che non è che abbiamo tutti gli esperti in questa politica, mi scusi se glielo dico, perché delle volte io sento parlare delle persone che esperte non sono, ma però hanno la possibilità di avvalersi degli esperti, di sapere di cosa. Tanto è vero che io propongo sempre alle amministrazioni comunali, visto che ci sono le quote rosa, di mettere anche le quote verdi, che sono queste persone, anche gli ambientalisti, perché ce ne sono di bravi e competenti, che possono dare anche degli indirizzi precisi, perché questo è quello che vogliamo il bene del territorio, sia per quanto riguarda la salute pubblica, perché tutta è salute pubblica, perché se ci ammaliamo o bevendo l'acqua o perché viviamo su zone altamente inquinate, poi andiamo dal dottor Staffa a curarci, e per fortuna che la ricerca, la scienza e la tecnologia e questi esperti sono bravissimi, non sono come i politici che decidono di fare qualcosa senza veramente capire e usare il buonsenso a volte, professor Borga. È quello il problema, che mentre queste personalità che ho la fortuna di avere, anche lei, sapete il problema, sapete come a livello chirurgico cosa fare, lo si capisce da come si esprime anche il professor Borga, perciò mentre in sala operatoria decide il professor Staffa, dalle altre parti invece è dura la questione, professor Borga, ma è molto dura, basta sentire sullo Stretto di Messina e questo ponte adesso, che poi voglio anche sentire la sua opinione, anche se so che farà fatica a darmela, ma io gliela chiedo lo stesso, perché voglio anche capire dove sta la verità, perché si fa, però noi sentiamo anche che qualcuno dice non si farà mai. Allora, dottor Staffa, ecco l'importanza di intervenire chirurgicamente in un corpo che in quel momento è disteso, e tu sai dove mirare, perché sai quali sono i punti dolenti, cosa togliere, cosa mettere. E questo veramente dobbiamo darvene atto, perché voi ridate la possibilità alle persone di rivivere, questa è la verità. Prego, dottor Staffa. Guardi Mirella, la percezione che qualche volta il paziente o la collettività che ha del medico è quella vicino, oltre la media dell'intelligenza umana. Ecco, è gratificante perché va a sollecitare l'ego di ciascuno di noi, però propongo un'altra cosa, di vedere il medico come un professionista che ha studiato,
che ha approfondito il suo argomento, che attraverso l'esperienza quotidiana ha raffinato il suo gesto terapeutico, ma che rimane alla pari degli altri del collettivo un umano che può anche sbagliare. Quindi né un eroe, né un santo, un professionista che ama il suo lavoro e magari lo fa anche bene, ma soggetto a errore. Certo. Per cui se vediamo così il medico, capiamo meglio le capacità che può offrire lui come singolo e come parte di un collettivo sostenuto anche dalla tecnologia, e possiamo anche giustificare quando capita, perché capita, anche l'errore, che sia un errore umano del singolo o che sia un errore del sistema dove quel professionista è introdotto. Perché non siamo divisi da un muro, c'è il paziente e c'è il medico, c'è la malattia e c'è la soluzione. La vita è fatta senza soluzione di continuità, no? Non viviamo di compartimenti stagni. E poi naturalmente fa piacere quando uno da questa parte riesce a trovare la soluzione a un problema che magari va avanti da tanto tempo, perché si sente completo come professionista, ma soprattutto c'è anche la dimensione umana che fa sentire bene, che è qualcosa che non prevede nessun contratto di lavoro, che non prevede nessuna, diciamo, dimensione formale del mestiere, però ti riporta sul piano vero dove tutti noi ci riconosciamo come umani. Per cui trattiamo i medici come professionisti e li trattiamo perché hanno bisogno di rispetto per quello che hanno fatto, il percorso molto lungo qualche volta, però capiamoli anche quando può succedere l'errore, perché c'è l'umano, vogliamo che ci sia e c'è l'umano, certo, dentro ogni professionista che è anche soggetto di errori. Però è vero, dottor Staffa, quello che dice, la ringrazio di averlo detto, però l'errore umano può capitare, è vero, e ne prendiamo atto, ma tu non puoi far capitare l'errore se sai che l'intervento in quel posto, in quella zona, può veramente provocare dei danni irreparabili. Perché te lo dicono, qualcuno te lo dice, stai attento. E qui mi rivolgo al professor Borga, la diga del Vajont. Qualcuno sapeva che c'era qualcosa che non andava, professore, storie, inutile che ce la giriamo, bisogna anche dire la verità com'è. Eppure, per proprio un senso di poco rispetto verso la persona, la dignità della persona, sono andati oltre ed è successo quello che è successo. Per questo noi abbiamo paura, professore, perché la storia insegna, le guerre insegnano. Guardate cosa stiamo assistendo. Qualcuno dovrebbe aver imparato, però c'è qualcuno che non impara mai per il business, per il vile denaro, per il potere. Però noi abbiamo paura, perché poi non è che danneggi lui, danneggia noi, danneggia tutta la comunità, il popolo italiano. Prego, professor Borga, e poi il Ponte di Messina, professor Borga. Il Ponte di Messina non posso dire nulla, non ne so nulla, di vero. Grande professor Borga, che bene che ha passato il cerino. Prego. Tutte le volte che si gestiscono, si progettano grandi opere, e l'esempio che lei ha fatto, quello della diga del Vajont, è un caso di studio, è un caso importante. Si interviene in maniera importante sulla natura e si interviene in maniera importante sui rischi, sulle pericolosità a cui le comunità vengono soggette, e quindi siamo circondati da manufatti importanti che possono garantire la nostra sicurezza, ma possono anche essere in qualche maniera, nel momento in cui non funzionano più bene, possono determinare grandi disastri. Dobbiamo avere da una parte fiducia. Il problema che lei indica è come avere fiducia da una parte negli esperti, dall'altra parte nei politici. Se ci guardiamo intorno,
vediamo un ambiente costruito, vediamo un ambiente che negli ultimi 150 anni è stato completamente modificato, in gran parte ci permette di vivere meglio, ma ci sono stati degli impatti negativi, non possiamo nasconderlo. Dobbiamo anche riconoscere che tutto sommato il processo di delega che c'è in questa evoluzione, noi abbiamo delegato moltissime decisioni agli esperti e soprattutto ai politici che di quegli esperti fanno uso. Tutto sommato possiamo vedere che abbiamo imparato da disastri come quelli del Vajont. Il disastro del Vajont riposava da una parte, come lei ha detto prima bene, su avidità e su aspetti deleteri dell'animo umano, diciamo così. Dall'altra era determinato dall'effettiva ignoranza di determinati comportamenti naturali, di determinati processi naturali. E infatti quello che è accaduto sul Vajont ha determinato la nascita di nuove discipline scientifiche. E questo è un ciclo, tutto sommato. Ad ogni disastro rivela cose che non conosciamo e rivela dei processi deleteri all'interno della nostra società. Quindi abbiamo l'opportunità di migliorare, ci dà una finestra di miglioramento e generalmente, se noi andiamo a guardare la normativa in campo ambientale, anche la normativa nel mio campo per quel che riguarda la gestione del rischio di piena e la normativa in generale sulle acque, è una normativa che nasce in maniera puntuale nel tempo, quasi sempre dopo qualche disastro. Professore, la interrompo un secondo, se no mi cade la linea. Abbiamo Mario da Treviso. Ciao Mario. Pronto? Pronto? Prego. Mirella? Sì? Ieri io l'ho contattata 10 anni fa sulla psichiatria. Mi dica se riesce a capire, perché ho anche difficoltà a parlare. Allora Mario, facciamo così, vuoi che ti chiami io dopo quando ho finito la trasmissione? Quando ho finito la trasmissione ti chiamo? Sì, quando che... Va bene Mario, va bene, ti chiamo. Va bene, guardate che non ho la bacchetta magica, mi raccomando che non pensate questo, perché non ce l'ho e non la voglio neanche avere, per carità, però se posso aiutare, voi sapete come sono fatta e cerco di farlo. E qua devo dire veramente grazie al direttore Benazzi, delle volte queste persone che chiamano, poi lui le chiama direttamente a casa e loro non se l'aspetterebbero mai e sono strafelici, sembra impossibile perfino. Ecco, una volta c'erano i baroni, si ricorda, dottor Staffi, i famosi baroni, non riuscivi neanche a avvicinarli, e adesso abbiamo dei medici, dei primari, dei direttori generali che invece sono veramente là per ascoltare, per capire, per migliorare. Però bisogna vedere se la politica riesce a capire questo. Naturalmente lo dico io, non lo faccio dire di sicuro ai miei ospiti, però c'è la volontà di un cambiamento anche culturale. Noi dobbiamo cambiare culturalmente, non possiamo sempre pensare come si pensava una volta, di avere le cose che avevamo una volta. Il mondo è in evoluzione, la medicina è in evoluzione, la sanità è in evoluzione, bisogna investire molto perché siamo anche un popolo che sta invecchiando, ecco, il suo lavoro penso lo vedrà, tanti anziani con patologie hanno bisogno di cure. Io capisco, lei fa l'operazione al massimo livello, funziona, ma è il dopo che manca, e questo aiuto alla persona nel momento che viene dimessa. Però torniamo a questa cittadella della salute, l'importanza di avere la cittadella della salute, dottor Staffa, operare in un ambiente, come abbiamo detto prima, che dà sollievo anche alla persona che entra, perché anche arrivare in sala operatoria non più con la paura, ma essere un po' distesi, essere meno paurosi è importante anche per l'operazione. Prego. Sì, il nuovo ospedale, la nuova cittadella della salute prevede sicuramente anche più spazi per l'accoglienza delle persone ed è questa anche una dimensione importante, perché sappiamo molto bene c'è la qualità cosiddetta erogata, cioè la parte tecnica, e c'è anche la qualità percepita, perché di mezzo c'è quella che gli esperti anche al di fuori del mio campo conoscono molto bene, lo descrivono come l'asimmetria informativa.
io so delle cose che lei non sa e viceversa. In mezzo ci deve essere uno spazio comune di distensione per poter spiegare in parole semplici quello che si andrà a fare. Quindi c'è ci sono spazi dedicati, più spazi di comunicazione, ambienti più accoglienti, perché questo fa sentire meglio la persona. Naturalmente tutto questo va al di là della parte tecnica, della parte puramente medica, perché sappiamo molto bene, Mirella, che la salute non è soltanto sanità. Tant'è vero che fino al 2011, secondo l'Organizzazione Mondiale della Sanità, la definizione della salute era non solo assenza di malattie, ma totale benessere psicofisico e sociale. Psicofisico e sociale. Ma attenzione, perché già non è più così, perché benessere totale psicofisico e sociale significa felicità. È vero? È vero. Ma è una definizione molto ardua. Azzardata, direi. Sì, ma nessun sistema può proporre questo in modo ragionevole e realistico. Allora, dal 2011, e adesso ci avviciniamo un po', è cambiata la definizione. La salute è la capacità di adattamento e di autogestirsi davanti ai cambiamenti fisici, sociali ed emotivi. Quindi lo scopo non è quello di essere felici, perché la felicità è un percorso personale, ma è quello di mettere il cittadino possibilmente nelle condizioni che lui o lei si adatti e quindi trovi un suo equilibrio davanti alle prove della vita, che sia un cambiamento sociale forte, che sia un cambiamento fisico forte, la malattia, che sia un cambiamento emotivo forte. E questo prevede anche che ci sia una convivenza pacifica con alcune condizioni patologiche. Convivenza pacifica. Sappiamo molto bene che ci sono i cosiddetti, per esempio, pazienti oncologici, li chiamano long survivors in inglese, cioè i sopravvissuti a lungo termine, che erano malati, hanno ancora tracce di malattia, ma non vivono male. Questa è una forma di convivenza pacifica con la malattia e fa parte di uno degli scopi della nuova definizione della salute, cioè autogestione e adattamento davanti a una condizione nuova, una sprova fisica. I sistemi sanitari oggi, i sistemi sociali in generale, mirano a questo. Quindi è cambiata la definizione della salute. Noi tutti potremmo vivere bene ed essere felici anche se una parte del nostro corpo non è perfetta. Certo. Lo scopo della medicina e della sanità in generale non è più la perfezione fisica, ma è metterti nelle condizioni di poter trovare il tuo equilibrio da singolo o parte di un collettivo per far fronte ai cambiamenti. Per cui pensiamoci, in tutto questo c'è anche la dimensione della politica, perché abbiamo detto lì che ci sono le prove anche sociali e di questo il medico non può fare niente, ma i politici sì, e quindi vedere tutto insieme come un sistema interconnesso, talmente interconnesso dove persino un medico e un professore di geologia o di ambiente possono trovarsi insieme a parlare di cose comuni, perché è un bene pubblico. Perché è un bene pubblico. È un bene pubblico. Sì. Però vede, dottor Staffa, e lo dico anche al professor Borga, perché ho fatto la domanda del ponte di Messina, vaccini, eliminazione, ho citato la diga del Vajont, poi citerò anche la pista da bob, perché a me sta qua, dottore, ve lo dico io naturalmente, che noi sogniamo. Noi sogniamo, quando entriamo nell'ospedale, che tutto vada bene. Entrare in un ospedale, anche di un certo livello, fa bene. Perché? Perché vedi il nuovo, vedi il bello, vedi l'ultima tecnologia, il massimo. Però sa cosa le dico, dottor Staffa? Che a me non me ne può fregare di meno. Perché io voglio in quel momento una persona competente, una persona brava. L'ho detto anche al dottor Benazzi, non me ne frega niente del letto d'oro. Io voglio
un bravo medico, un bravo chirurgo, un bravo anestesista, degli infermieri competenti, capaci. Questo è il sogno del cittadino. Non credo che il cittadino miri molto a questo nuovo, anche se fa bene. Tanto è vero che il dottor Benazzi ha portato degli esempi. Dopo una telefonata sono andata a curarmi nel privato, che bello, tutto bello, accogliente, gentilissimi. E lui ha risposto: ci mancherebbe, con quello che ha pagato, che non fosse stato così. Da noi non costa così. Però se lei è grave, viene nel pubblico a curarsi, a operarsi. Là avrà avuto tutte le attenzioni, però la vera cura gliela facciamo noi, perché loro non gliela faranno mai. Non avremo tutti questi fiori, questi grazie, prego, tornerò, però abbiamo la cura. Noi la curiamo, quello che non fanno nel privato. E questo vale anche per lei, professore. Noi abbiamo bisogno di sentire persone esperti, perché ci riguarda, non sappiamo niente. Per fortuna che, e lo dico, ci sono trasmissioni come la mia e tanti altre, informazioni che spiegano cosa sta succedendo nel territorio. Però non veniamo fuori, rimaniamo sempre col cerino in mano. Tanto è vero che lei dice non so niente del ponte di Messina, anche se non è vero, professor Borga, ma non importa, lo perdono. Però noi vediamo questo purtroppo, perché è scottante la questione, è delicata la questione, vuol dire politicamente metterci la faccia, e non è semplice, e non le la faccio la domanda, anche se però come cittadino io troverei molto utile, e da professionista, che lei dicesse cosa ne pensa, perché noi abbiamo bisogno di brave persone, di persone competenti, professor Borga, perché sennò non veniamo fuori, facciamo la fine dei vaccini uno contro l'altro, la guerra tra poveri. Questo non va bene, perché manca la vera informazione, quella proprio degli esperti bravi, che non siano appoggiati politicamente. Prego, professor Borga. Sì, ma lei parla proprio di competenza. Io penso che una persona, soprattutto che si espone in trasmissioni come queste, che sono seguite, in trasmissioni come quelle che lei sta realizzando, deve esprimersi su temi che sono noti a quell'esperto, altrimenti si rischia semplicemente di confondere le acque. Quindi io, a dire il vero, sul ponte di Messina realmente conosco poco, e quindi non posso esprimermi con qualche speranza di esperienza che sia quella superiore ad una persona comune normale. Posso conoscere qualcosa sulla pericolosità di quel sito, posso conoscere qualcosa, posso dire qualcosa su le forzanti meteomarine che insistono su quel tratto di mare e di terra, ma non molto altro, perché i temi non sono effettivamente questi, sono, immagino, quelli relativi alla convenienza o all'opportunità di fare quell'opera oppure a non farla. Quindi, come dire, una mia affermazione in quel contesto è decisamente fuori. Guardi che l'ha già detto, però la ringrazio, sa, professor Borga. Guardi che io l'ho ascoltata molto bene, professore, e lei ha risposto a buon intenditore, poche parole. Io la ringrazio di questo. Per quello che mi riguarda, per quel poco che so, c'è anche questo problema. Professor Borga, la ringrazio veramente di essere stato con noi, di averci spiegato l'importanza di sentir parlare le persone competenti, e se uno sta attento non sente ma ascolta, può capire molte cose. Grazie veramente al professor Marco Borga. Mi dicono che c'è una telefonata, poi saluto anche il dottor Altinstaff. Prego, Antonio. Sì, pronto, buongiorno Mirella, e buongiorno anche agli ospiti. Ogni tanto mi tocca andare a Schiavonia, ogni tanto. Per andare a Schiavonia, che è posto bellissimo, sembra un supermercato, bello grande, grandissimo Schiavonia. È un'unione dei spedali del Veneto. Praticamente hanno fatto una struttura unica, chiudendo le infrastrutture che abbiamo nelle nostre zone. Praticamente tu hai un ospedale anche a Piove, che cardiologia va, se non va, è quasi chiusa, però hanno fatto questa mega struttura bella, bella. Per arrivarci, Mirella, ci ho messo 3/4 d'ora, è una buca. Ho fatto la statale
quella la Mussolini mare, è tutta una buca, patapum, patapum, però dopo ti arrivi a questa bella struttura, bella. È come il ponte di Messina, quando tu andrai a vedere questo ponte di Messina, che sarà bellissimo, e pitipum, patapam, tra buche, e asfalti, e frane, qui e là, però dopo ti arrivi a vedere questa struttura bellissima. E sei arrivato, non so come hai fatto ad arrivarci fino là a Messina, però dopo ti vedi la bellezza, capito? Cioè, a me mi piace vedere l'Italia in un'altra maniera, non questa qua. Grazie Antonio, devo chiudere perché non ce la faccio, ma sei stato molto chiaro anche tu, dottor Staffa, come ci saluta il buon senso, ecco. Viviamo di buon senso a volte, che regna sovrano nel popolo italiano, quasi dappertutto, devo dire la verità. Prego, dottor Staffa. Concordo. Beh, cosa dire? È un contesto questo che abbiamo appena condiviso che mi fa molto piacere. Io ogni volta che vengo da lei vengo volentieri, perché qui si parla di cose vere, diversamente da quello che succede in alcune televisioni che sembrano delle cosiddette istituzioni totali, cioè completamente distaccate dal mondo reale con leggi proprie. Si parla di cose vere nelle quali uno si riconosce da cittadino e da professionista, e nelle quali c'è la possibilità anche di condividere, seppur a distanza, opinioni con professionisti di settori apparentemente distanti, ma ci si ricorda che viviamo in un mondo interconnesso dove è bene anche ascoltare bene quello che è accanto e che apparentemente può sembrare molto diverso, molto lontano, ma che ha sempre qualcosa da condividere con noi, perché soltanto così uno non solo arricchisce, cioè diventa migliore di quello che era prima della trasmissione, ma capisce anche quali possono essere delle soluzioni varie, comuni, che non ha mai pensato. E mi fa molto piacere, grazie veramente dottor Staffa di aver detto questo, perché veramente io ringrazio sempre queste eccellenze che ho ospiti, perché a casa riescono a capire e poi ringraziano, ecco, perché noi non sapevamo, se non avessimo visto quella trasmissione non avremmo saputo tante cose. Questo vi fa anche onore, perché poi spiegate anche in maniera molto semplice delle cose anche estremamente difficili e tecniche che grazie a voi riusciamo a capire. Grazie al dottor Altin Staffa, neuroradiologo interventista vertebrale al Canfoncello di Treviso, grazie al professor Marco Borga, collegato da Trento con noi, docente di idrologia all'Università di Padova. Avete capito quanto competente è, avete capito dove insegna, perciò grazie anche a lei professor Borga, grazie di essere stato con noi, buon lavoro, e anche a lei dottor Staffa, grazie, buon lavoro. Mirella. Pubblicità. Allora io adesso vi faccio vedere una locandina molto importante, le morti sul lavoro. Le associazioni abbracciano le associazioni, e sarà domenica 21 aprile 2024 all'Ippodromo di Treviso, all'Ippodromo Sant'Artemio di Treviso, per parlare di questi morti, di queste persone che non ci sono più, di questi eventi drammatici che poi alla fine, come dicevano ieri i responsabili dell'ADVAR, è difficile elaborare il lutto. Il morto è morto, che sia morto sul lavoro, che sia morto nella strada, che sia morto per suicidio, è morto, è morto. Allora ne parleremo questa mattina con Gina Roder, mamma di Valentino Polatto, che ha creato l'associazione A Spasso con Vale. Questa mamma che sta cercando ancora adesso, nonostante siano passati anni, ancora di elaborare un lutto che non passa mai, un dolore che non passa mai, unendo le forze anche con altre associazioni, cercando di non avere visibilità, ma di aiutare a comprendere, aiutare assieme ad altre realtà a capire che certe cose non devono avvenire, che bisogna essere molto attenti, bisogna stare assieme, uniti. Prego Gina. Esatto Mirella, intanto grazie, buongiorno a tutti, grazie per questa opportunità. Sai che non è facile, elaborare un lutto è una cosa, oltre ad essere soggettiva, non è una cosa così facile, anzi facile proprio per niente, non riusciamo a capire il perché, non riusciamo a capire perché mandiamo nostro figlio al lavoro, ci arrivano i carabinieri a casa, non riusciamo a
mio figlio ha lasciato anche un piccolo, avere questo bimbo da spiegare, da valutare. Ci sono 1000 domande, 1000 perché è successo a noi, perché non c'erano determinate regole, perché non c'è una sicurezza nella strada, perché non c'è nei cantieri, non ci sono certe regole. Ci sono tanti, troppi perché, di cui non riusciamo a darci una risposta. Gina, però quello che tu hai detto, poi vedremo anche un'intervista, un video, è una cosa importante che mi ha toccato anche il cuore quando tu hai detto il dopo è stato ancora più tremendo perché mia nuora non riusciva a trovare un lavoro, c'era questo bambino da crescere, è il dopo che è ancora più difficile, qualcuno che dovrebbe ascoltare non ascolta perché non ha tempo, perché non ha delle risposte da darti anche economiche, però c'è questo bambino da crescere, c'è questa famiglia da tenere unito. Ecco, cosa vuoi dire? Quanto fatica anche dopo questo lutto e questa elaborazione tutti i giorni di questa mancanza incredibile, devi affrontare anche altri impervi, altri percorsi ancora più difficili. Io ti prego. dico, rivolgetevi agli assistenti sociali. Ok, andiamo agli assistenti sociali, gli assistenti sociali fa, beh, tanto non c'è posto, fai domande, fai qua e fai là, però sai che non puoi lavorare più di 4-6 ore al giorno, non puoi lavorare di sera, non puoi lavorare, devi stare di più con il bambino. Ok, datemi un posto dove posso stare con il bambino. Sono passati già 3 anni, ma aiuto zero. Sentite. Ti rispondono in Facebook, c'è tanti che cercano, è vero, però cercano magari più ristorazione, più camerieri. Ristorazione e camerieri non sei a casa a sera con il piccolo di 4 anni, 4-5 anni. Esatto. Avresti bisogno di un impegno, che ne so, anche in fabbrica, cioè ce ne sono tanti altri lavoretti dove alla sera puoi essere a casa o lavorare durante le ore che il figlio è a scuola, o qualsiasi cosa, ma per il momento nessuna, proprio zero, cioè il dopo è, oltre al dolore del lutto che è infinito, ma tutto quello che viene dopo è una continua lama nel cuore. Era figlio unico? Mio figlio era figlio unico, sì. Senti Gina, a distanza di anni, ma che però per una mamma, per un papà, penso anche a tuo marito, non siano passati tutti questi anni, sembra ieri sera, cos'è che veramente ti ha fatto più male? Cioè non essere ascoltata da chi? Chi è che pensavi ti avrebbe veramente aiutato a superare questo momento, difficoltà economiche, difficoltà anche di avvicinarsi a questo bambino, a questa sposa, a questa giovane donna che è rimasta senza l'uomo che amava della sua vita, il padre del suo figlio. E tu devi essere forte e fare anche questo, devi riuscire a superare questo ostacolo incredibile. Ma prego. non è facile, la delusione è un po' generale, un po' con tutto, perché non riesci a trovare un filo conduttore che da poterti aggrappare a qualcosa, Mirella. Hai capito? Qui trovi le porte chiuse, lì non ti aprono le porte, lì non suoni il campanello, lì, cioè è un continuo. Noi ci eravamo affidati anche a uno studio per adesso da circa una settimana ho cambiato anche studio legale perché le cose non vanno avanti. Tutto, cioè sono passati 3 anni, non puoi dirmi ancora non abbiamo risposte, non abbiamo qua. 3 anni per fare una telefonata, per dirti un qualcosa, sono tanti, Sono tanti 3 anni. E quindi dico, è impossibile che in 3 anni, cioè trovano una soluzione a tutto e per tutto, arriviamo sulla Luna ma non riusciamo a dare un lavoro a una persona che ha bisogno, non riusciamo a dare un qualcosa che ti dia un po' di... Mio figlio non tornerà più, per l'amor di Dio, però di darti quell'attimo di serenità, ecco, perlomeno per questa creatura che abbiamo da... No, zero risposte, zero assoluto. Le porte le trovi completamente chiuse. Anche per un semplice documento, ti dico, anche per un semplice documento in posta, Mirella. Per la burocrazia. La burocrazia. Serve la firma del deceduto. È deceduto. Allora quella di Emanuele, dell'erede, è minore. Sì. Non ne veniamo fuori. Avete capito? Non ne veniamo fuori anche t'ho detto, per un semplice documento in posta. Serve la firma del deceduto, serve la firma dell'erede che è minore, che non può, e giriamo lì. Dopo 3/4 d'ora usciamo dalla posta con la stessa risposta.
Allora andiamo a vedere anche l'associazione che ha aperto Gina Roder, ecco, a spasso con Valentino, vediamo questo intervento e ascoltiamo. Io sono Roder Gina, ho creato questa associazione, sono la mamma di Polato Valentino, un ragazzo solare che a 32 anni ci ha lasciato, con un suo percorso di vita un po' difficile, con problemi cardiaci, ha superato un tumore, è diventato papà nel frattempo, era solare, gioioso e tutto, e niente, un incidente stradale se l'è portato via. Ci ha lasciato questo bimbo di 4 anni che noi con la nostra associazione cerchiamo di dargli una borsa di studio, di fornirgli qualcosa per continuare a vivere, perché purtroppo non ci aiutano, non ci aiuta a trovare un lavoro alla mamma, non ci aiutano nei comuni, nelle istituzioni, né niente. Quindi in qualche maniera dobbiamo cercare di aiutarlo e aiutare altri bimbi che hanno stessi problemi che ha il nostro piccolo Emanuele. Grazie a tutti. La morte e la vita, Gina. La morte di questo figlio adorato, con un percorso, pensate cosa ha passato Gina, avevano combattuto questo male terribile, il tumore, e poi all'improvviso una strada te lo porta via, un qualcuno te lo porta via. E soprattutto questo lottare in continuazione per questa donna, per questa mamma, che deve sostenere la famiglia, questo marito. Prego Gina. Non abbiamo alternative, dobbiamo lottare per superare questo ostacolo. Un giorno ci vedete col sorriso, il giorno dopo sotto il cuscino piangiamo e al mattino si ripartiamo e cerchiamo di lottare per qualcos'altro, cerchiamo di venire un po' a capo di questa situazione. Ma ti ho detto, Mirella, non riusciamo a trovare una piccola scorciatoia dove potersi aggrappare, dove potersi appoggiare, dove potersi rivolgere, zero assoluto. Allora, cosa ne pensi di queste associazioni che ci siamo incontrati a Villa Margherita? Abbiamo cercato di capire, di stare assieme, uno per tutti, tutti per uno, è il motto con Siamo Partiti, perché il dolore è il dolore, la morte è morte, la sofferenza è sofferenza. Quanto aiuta anche vedere che altre realtà ti stanno abbracciando, ti sono vicine, queste mani che si stringono di altre mamme, di altri papà, questi abbracci. Prego Gina. Per me è una cosa importante, perché comunque ci stiamo relazionando ad altre persone che vivono il stesso dolore. Nel bene e nel male viviamo tutti lo stesso dolore. È un avvicinarsi, un conoscere, un relazionarsi e cercare di vedere dove possiamo arrivare, dove potremmo arrivare o dove vogliamo arrivare, che poi ci riusciamo o meno è un'altra cosa. Però è una cosa bella, perlomeno riusciamo a conoscerci, a parlare, a esprimere i propri pensieri, i propri dubbi, le proprie certezze, le proprie incertezze. È una cosa bella, buona. Anche perché, come si diceva prima, in quel momento che ho visto che si abbracciavano, che si stringevano queste mani, non c'era mio figlio è morto al lavoro, mio figlio è morto in un incidente stradale, mio figlio non c'è più per una malattia. C'era il dolore condiviso, sì. Elaborare un dolore condiviso che fa bene. Un'altra mamma qui davanti alle telecamere ha detto: io voglio piangere, perché nel momento che piango, qualcuno mi ferma, vuol dire che è un ricordo di mio figlio che non c'è più, anche lei figlio unico. Mio figlio che non c'è più, io piango, ma non mi vergogno di piangere, mi fa bene piangere, perché vuol dire che anche tu nel momento che mi hai salutato mi fai ricordare, ti ricordi di mio figlio. Esatto. Mio figlio non è scomparso, vuol dire che te lo ricordi ancora. Allora andiamo a vedere anche cosa ha detto invece questa famiglia Battistetti, questa famiglia molto colpita, mamma Monica e papà Giuseppe con l'Anna, quei nonni che non si danno pace, non riescono ancora a elaborare questo dolore, questo lutto enorme dell'adorato Mattia. Andiamo a sentire.
Allora, io sono Monica Michelin. Sono Battistetti Giuseppe. E siamo i genitori di Mattia, un ragazzo di 23 anni che il 29 aprile 2021 è mancato sul luogo di lavoro. Mattia, come si vede da questa mostra, era un ragazzo solare, era un ragazzo pieno di energia, pieno di voglia di vivere, con tanti progetti, con tanto spirito di iniziativa. Infatti oggi vedere tutta questa gioventù, questa gente che condivide insieme, me lo sento un po' presente anche lui. Ecco, questo lui sarebbe stato il suo vivere. Purtroppo il 29 aprile in un cantiere edile della ditta Bordignon un carico di 15 quintali di impalcature, che è rappresentato anche qui alle mie spalle, ha colpito Mattia alle spalle, proprio dietro alla schiena, uccidendolo mortalmente. Fin da subito gli ingegneri che hanno appurato quello che era successo hanno identificato le cause e i colpevoli di questo incidente sul lavoro. Questo è un omicidio perché la gru non era stata revisionata, non erano stati cambiati dei pezzi dal costo di 50 centesimi e soprattutto in quel cantiere non c'era niente, non c'era nessun tipo di sicurezza. Quindi Mattia è morto per la negligenza di qualcuno. Come famiglia abbiamo fondato un'associazione ODV per Mattia e per tutte le vittime sul lavoro. Quello che stiamo portando avanti, la nostra battaglia, è prima di tutto per nostro figlio, non possiamo negarlo, però lo stiamo facendo anche per tanti altri Mattia che ogni giorno escono di casa e non vi fanno più ritorno. Quindi dobbiamo combattere e dobbiamo andare avanti. Ecco. Dicevo di questa associazione che abbiamo fondato che ha fatto parecchie iniziative in questi 2 anni, dalla mancanza di Mattia, dalle panchine bianche, dalla una fiaccolata, abbiamo fatto delle assemblee, delle riunioni per parlare sul tema della sicurezza. Questa mostra itinerante che ha girato è partita da Montebelluna, è stata a Conegliano, adesso qui per l'ospitalità e la bontà di Mirella è qui in questa sede e ci onora veramente, ecco. Andiamo avanti, stiamo combattendo, siamo in tribunale, abbiamo già avuto 2 udienze. La settimana scorsa abbiamo avuto un'udienza di un'opposizione a un'archiviazione per 3 indagati. Mercoledì saremo nuovamente in tribunale per la 3ª udienza, per il processo penale, e andiamo avanti, combattiamo con tutte le nostre forze, lo abbiamo sempre detto, finché abbiamo forza e finché ci sarà giustizia per Mattia andremo avanti. Buongiorno a tutti, sono Anna Battistetti, sono la sorella di Mattia. Mattia è appunto un giovane che ha perso la vita sul mondo del lavoro circa 2 anni fa e stiamo cercando di portargli avanti il suo mondo, nel senso che stiamo cercando di, grazie anche a queste mostre tipo questa qui in Villa Margherita, di portare avanti la memoria di Mattia e di portare avanti il messaggio che purtroppo Mattia ha lasciato, ovvero che nel mondo del lavoro si può morire e bisogna fargli giustizia, tant'è che c'è in corso un processo penale. Mercoledì abbiamo l'udienza, la 3ª udienza, e alle 9 aspettiamo tutta la gente che ci sta dando supporto, perché fortunatamente c'è tanto male ma anche tanto bene, e questa parte del bene è quella parte che le persone che ci stanno accanto, che ci supportano in questa, purtroppo, questa nuova realtà che stiamo vivendo noi famiglia tutti i giorni, una realtà triste perché è una realtà senza Mattia, una realtà che purtroppo comunque dobbiamo andare avanti a fargli giustizia. E quindi mercoledì mattina alle 9 ci troviamo davanti al Tribunale di Treviso in occasione appunto della 3ª udienza, cercando di avere più supporto possibile, più gente che della nostra stessa idea, cioè di fargli giustizia a Mattia, perché effettivamente come mamma gliel'ha giurato il giorno del funerale che gli avrebbe fatto giustizia. Mattia merita giustizia per lui e per tutti quelli che purtroppo hanno fatto la stessa identica fine sua. Oggi sarebbe anche la festa del lavoratore
che però se per andare a lavorare uno non è neanche sicuro di ritornare a casa, c'è poco da far festa. Allora, Gina, quello che volevo dirti, intanto saluto anche la famiglia Michelin Battistetti, Monica, di non ascoltare le cattive persone, le persone invidiose, ma di ascoltare, come ha detto tua figlia, so che ti stai guardando, di guardare le persone che ti vogliono bene, compresa questa grande famiglia che si è formata, di guardare il positivo e non il negativo, perché il negativo distrugge, vero Gina? Noi non abbiamo bisogno di negativa, non abbiamo bisogno di visibilità, abbiamo bisogno di correre un percorso assieme. E quello che volevo farvi capire è l'importanza di avere giustizia, Gina, però tu l'hai detto molto bene, quando arriverà la giustizia, ecco, costi altissimi, queste famiglie devono sostenere, questi studi di avvocati che non si capisce delle volte se vanno avanti, se sono fermi, se sono rimasti indietro. Ecco, cosa vuoi dire rispetto e cosa vuoi dire a Monica, Gina? Allora, è vero, questa burocrazia purtroppo ci lega molto, andiamo avanti anni e anni e anni, per avere una carta bisogna aspettare mesi, per avere un timbro bisogna aspettare un anno, e intanto loro le cose vanno avanti, i costi vanno avanti, soldi non ce ne sono e continua così. L'unica cosa che posso dire a Monica è: Monica, cerca di essere forte, coraggiosa, e lottiamo così per quello che abbiamo, tanto il nostro figlio non ci arriva più a casa, non ci suonerà più il campanello, dobbiamo solo ricordarlo per quello che era, per la sua memoria, e lottare per lui perché ci sia qualcosa di giusto per loro, perlomeno avere delle risposte, perché anch'io mi chiedo perché è successo, com'è successo, per cosa è successo, perché non ci sono queste assicurazioni che coprono, perché sono tanti. Dobbiamo avere ancora pazienza, ci dicono, e cerchiamo di avere pazienza. Monica, tieni duro. Allora andiamo a vedere, purtroppo dobbiamo andare a vedere quel triste giorno, era il 9 luglio del 2021, questo incidente mortale a Musile di Piave dove ha perso la vita Valentino Polato. Andiamo a vedere. L'ultimo post su Facebook lo aveva dedicato alla festa del Redentore, forse qui a Venezia che Valentino, soprannominato Lillo, voleva trascorrere una serata di svago e spensieratezza, un progetto tra i tanti di un giovane padre di un bimbo di 4 anni che alle 7:30 lungo la Treviso Mare si è bruscamente interrotto in uno schianto che non gli ha lasciato scampo. Valentino Polato, 32 anni, residente con la compagna e il figlioletto a Mille Pertiche di Musile, ma originario di Noventa di Piave, si trovava a bordo di un pick-up quando si è scontrato con un tir. Stava rientrando dal lavoro alla SGD Group di San Biagio di Callalta, specializzata in disinfestazione. L'impatto nel territorio di Caposile, nelle vicinanze della rotonda che si interseca con la regionale triestina. Il conducente del camion, rimasto ferito, è stato estratto dai vigili del fuoco prima di essere affidato al personale medico e trasportato in ospedale con ferite di media gravità. Illeso invece il passeggero che viaggiava con lui, letteralmente in tilt, il traffico deviato verso la viabilità secondaria, con i carabinieri di San Donà al lavoro per ricostruire la dinamica dell'incidente. A ricordare Valentino tra gli altri l'assessore di San Donà Walter Codognotto, che ha postato uno scatto del ragazzo impegnato nell'organizzazione del carnevale cittadino. Profondo cordoglio a Musile con il sindaco che nelle prossime ore incontrerà la famiglia. Il dispiacere della comunità ovviamente è enorme, perché già abbiamo perso 4 giovani vite 2 anni fa. Adesso un altro ragazzo che perde la vita, tra l'altro anche questo comunque è un ragazzo che tornava dal lavoro, da quello che mi risulta, quindi un incidente non dovuto ad alcol o comunque a situazioni insomma, dove una persona è alterata, anzi, e quindi il dispiacere è ancora più grande. Sconvolti i colleghi della SGD di San Biagio, che hanno affidato una nota il loro cordoglio nel pomeriggio. Era dotato di umiltà, senso del dovere e sacrificio. Anche i clienti lo hanno apprezzato sia umanamente che professionalmente. Allora Gina, mi dispiace averti fatto rivivere questo dolore, però delle volte è necessario, Gina, per far capire che dovete essere ascoltati di più. Voi dovete avere delle risposte. Non è possibile che tu, anche con i tuoi problemi, ecco, non riesci a dare serenità a questa famiglia, a questi lavori precari, questo bambino con i suoi perché
che lui lo sa, questo bambino ha capito subito, diciamo che i bambini non capiscono, eppure questo piccolino aveva capito più. Com'è successo, Gina? Allora, l'incidente è successo venerdì mattina, io ho chiamato la mamma, dopo che sono venuti a visarmi sono andata a casa, ho preso lui e la mamma e siamo andati da mia mamma, anche perché era periodo Covid, da mia mamma c'è giardino, avevamo un po' di spazio e poi c'era gente che veniva avanti e indietro, ma lui era giù che giocava in giardino. Poi ci siamo detti bisogna prendere Emanuele e parlare con Emanuele. Quindi domenica mattina abbiamo deciso di parlare con Emanuele. La mamma e i 4 nonni si sono radunati per parlare con Emanuele. Quando la mamma ha iniziato il discorso, sai Emanuele, il papà ha fatto un incidente e non c'è più, lui si è girato e le fa l'avevo già capito. Questa è la risposta del piccolo di 4 anni. Che ci ha spiazzato, non ha servito a dire altro e poi lui si è un po' chiuso nel dolore, cioè non esterna quello che l'abbiamo iniziato a far seguire, che anche qua non ti dico, andava all'asilo, quindi ci appoggiamo all'asilo, chiediamo il supporto del psicologo dell'asilo, ci dicono nessun problema signora, stia tranquilla, 150 euro all'ora si risolve il problema, questo è l'aiuto momentaneo. Però insomma il piccolo tutto sommato sta reagendo, sta elaborando il lutto adesso dopo 3 anni, ma non è facile, hai capito? Perché comunque è un trauma per un piccolo, è un trauma perché lui giocava con il papà faceva da mamma e da papà, perché Valentino era giocherellone, era così. E mi accorgo che in tanti giochi, in tante cose, anche quando viene a casa, che dorme nella camera del papà, io dormo nella camera del papà, voglio il cuscino del papà, cioè ti chiede le cose, te le chiede proprio. Vuole ancora il suo papà, sì. Sentirlo vicino. Sì. Pensate che quando abbiamo fatto queste associazioni, abbracciano le associazioni, ed è venuto anche Emanuele con Gina, quando si è messo nell'angolo dove c'era queste foto del papà e le cose del papà, ha guardato la nonna e gli ha detto nonna manca una cosa qua. Sì. Cosa manca? Il trattore. Il trattore. Perché a papà piacevano i trattori. E la nonna ha detto ma non si può portare un trattore qui dentro. Come no, ha detto lui, un mini trattore si può. Avete capito chi è Emanuele? Emanuele è così. Lui sapeva cosa piaceva al suo papà, in quell'angolo lui si è accorto che mancava la cosa che piaceva di più al suo papà, il trattore. Pensate a questa sensibilità di questo bambino incredibile. Cos'è che ti manca di più di tuo figlio, Gina? Ma un po' tutto, anche il litigare, perché comunque sai, non è facile, noi con i nostri figli c'è sempre qualche cosa, anche il litigare mi manca con mio figlio, quando arrivava mi abbracciava, lui mi baciava nella testa, quindi a volte sento questo qualcosa, ma mi manca proprio il suo contatto, a volte sento dal suono del campanello, il cancello come si apre, dico no, non è. Il rumore della macchina che passa, perché ormai conosci i suoni, i rumori. Ecco, mi manca proprio, anche queste piccole cose a volte mi fanno e dopo dico no, non è lui, non è lui. Però c'è sempre questa speranza, vero? Di quel rumore, di quel suono. In quel momento lo senti però questo figlio, ecco, il suono, il momento è particolare. E com'è la vita di coppia dopo? Pensate, sono figli unici, ma dobbiamo parlarne perché bisogna anche elaborare questi lutti, dobbiamo capire come stare vicino a questi familiari, a questi genitori, quando li vediamo per la strada invece, siccome abbiamo paura di avvicinarli, di far loro ricordare, magari avrebbero anche piacere di ricordare. Quanto è difficile per una coppia elaborare il lutto assieme? Perché è difficile questo percorso. È difficile e diciamo che forse in coppia non l'abbiamo ancora elaborato perché ognuno si chiude a modo suo, io a modo mio, il marito a modo suo, lo elabora a modo suo e io a modo mio, quindi a volte in questo siamo un po', cioè vedi che ci dividiamo, non riusciamo a, eppure manca a tutti e due, però c'è sempre quel qualcosa che lui per esempio aveva un rapporto, andavano poco d'accordo perché il papà era un po' più, io dico dittatore, questo ho detto e questo si fa. Autoritario, diciamo. Ecco, invece Valentino no, tutto l'opposto, quindi
dovevo cercare di mediare anche prima per mettere un po' di equilibrio. E tuttora lo faccio con Emanuele, con il piccolo, e ora il nonno dice, ecco, come con Valentino, sempre la nonna in mezzo. Però ricorda Valentino. Sì, ecco, avete capito, ecco, il ricordo di questi genitori incredibili. Un'altra cosa che volevo chiederti, Gina, tu, e abbiamo sentito anche nel servizio, hai abbinato la morte di tuo figlio non solo come incidente stradale, ma morte sul lavoro, perché lui tornava dal lavoro. Perciò ti sei avvicinata a Monica Micheli Battistetti, proprio perché forse hai condiviso, ecco, questo ragazzo che è andato al lavoro, perché era andato al lavoro, stava tornando e non è più tornato. Alle 7:30 del Perciò mattino. tu, secondo me, hai sentito quasi quasi che era più una morte proprio durante il lavoro che è successo a tuo figlio, anche se è successo un incidente stradale. Prego. Lui era al lavoro, lui faceva il disinfestatore per una ditta di San Biagio, quindi lavorava d'estate, di notte, per campeggi, per disinfestazione, zanzare e quant'altro, e stava rientrando dal lavoro quando è successo quello che è successo, con 1000 dinamiche che ancora non sappiamo bene quali siano le dinamiche. Sì, è vero, lui ha invaso la corsia opposta, ma non si sa il perché, dicono non per sorpasso, non per cellulare, non probabile distrazione dovuta a, non sappiamo perché perizie telematiche, non abbiamo ancora niente in mano, non abbiamo certezze, è tutto fermo là. Sappiamo che era a lavoro e che lui non è tornato a casa, ma sono arrivati i carabinieri. Questa è l'unica cosa che sappiamo. Quando hai sentito suonare la porta e vedere e hai visto i carabinieri, cosa hai provato in quel momento, Gina? Allora sono saliti e mi dicono che Valentino ha fatto un incidente e io l'unica cosa, non ho pensato subito al peggio, gli ho chiesto dov'era e loro mi dicono è in ospedale e ho chiesto in quale ospedale e allora lì si sono fermati e mi hanno detto signora non ce l'ha fatta. Io ho urlato, il marito era ancora a letto, alle 8:30 del mattino, sentendomi urlare si è alzato. E il marito ha lavorato per 30 anni con il soccorso stradale e quindi lui ha detto io vado in un incidente, vado a vedere i carabinieri, hanno dovuto fermarlo. Però è riuscito, lui è andato e io invece ho cercato di andare a prendere Irina e Emanuele e stare con loro, radunarci a casa e stare con loro. L'impatto dei carabinieri è stato forte, è stato forte, sì. Ecco, in quel momento dovrebbe essere un supporto, vero Gina? Invece non c'è. Non c'è. Non c'è. Ti ho detto, ti dicono il supporto c'è, 150 euro l'ora c'è tutto, anche per il piccolo, con 150 euro fai tutto. Cos'è che vorresti dire? Ma secondo me a quella politica che adesso cerca, perché siamo sotto elezioni, di essere anche vicina, risolve tutto, risolviamo tutto. Ecco, cosa vorresti dire dovrebbe essere proprio ai politici? Oppure pensi che abbiamo ancora troppi politicanti che pensano anche in questo momento, nonostante questo dolore, questo lutto, ecco, di arrivare ad avere il voto, oppure secondo te c'è anche una volontà di aiutare, di elaborare assieme, di cercare di fare qualcosa? Come vedi la situazione, Gina? La vedo più voto che aiuto. Più voto? Più voto che aiuto. Poi quando il voto lo avrò ottenuto, se riesco faccio e altrimenti voi continuate come avete continuato. Questo. Purtroppo il punto d'ascolto, un psicologo, un qualcosa per supporto a queste famiglie, secondo me dovrebbe essere indispensabile proprio a priori, perché comunque sono famiglie distrutte, famiglie che non torneranno più ad essere quelle che erano un tempo e il bisogno c'è. Il bisogno c'è, io ho anche un'altra amica che conosco che mi sta aiutando tanto, che anche lei comunque dice quello dovrebbe essere, fra virgolette, una delle prime cose da fare proprio delle sensibilizzazioni dove coinvolgere proprio, e anche l'ASL stessa dovrebbe mettere a disposizione questo punto d'ascolto, questi psicologi, qualcuno che aiuti queste persone e queste famiglie. Eppure questo anche a livello regionale era nato anche per i suicidi.
Ecco, era nato in Regione questo punto di riferimento a livello psicologico, fatto proprio da psicologi per aiutare. Forse hai ragione tu, Gina, forse parlarne fa anche bene, nel senso di avere delle persone competenti. In quel momento veramente l'elaborazione di questa parola morte è terrificante, è di una violenza inaudita, è una violenza che non puoi superare in un attimo. Tanto è vero che tu hai pensato subito a questo nipotino, a questa donna rimasta sola, non sei corso in ospedale, tanto tuo figlio non c'era più, l'avevi già elaborato tu il lutto, avevi già pensato al lutto che dovevi elaborare poi con questo amato nipote e con questa donna che era rimasta sola. Ecco, pensate in un momento come cambia la vita, per questo dico sempre che forse fare un passo indietro, essere più ragionevoli, ecco, meno cinici, meno invidiosi, meno cattivi su cose che non servono a niente e che non fa bene a nessuno, di stare unite, di guardarci, di aiutarci uno con l'altro. Cosa c'entra se mio figlio è morto in una maniera o un'altra? È sempre una persona che se n'è andata, che non c'è più, e io devo arrivare a questo. Allora, che appello vuoi fare? L'ultimo appello, poi ci salutiamo, Gina. Cercate di aiutare queste famiglie, di aiutare perlomeno questi bimbi che rimangono orfani, dategli una mano, soprattutto le istituzioni, cerchino di tutelare almeno loro, visto che non hanno più un genitore, e diano un lavoro alla mamma dove possa seguire il suo piccolo con le ore che i bimbi non sono a scuola. Perché è fondamentale questo, vero? Cioè, perché i nonni ci dicono per legge stesso, lei non dovrebbe, lei qua, lei là, lei su, lei giù, però la legge se non ci dà qualcosa da poterci aggrappare, che ci fa la legge? Sì, vado a lavorare di sera, faccio la cameriera, ma tu non potresti perché ti togliamo il piccolo. E chi gli dà da mangiare al piccolo? Grazie a Gina Roder, mamma di Valentino Polato, presidente dell'associazione A Spasso con Vale. Grazie Gina. Grazie a te, Mirella. Adesso andiamo a pranzo con la proposta di Mirella. Zucchine alla Ligure. È uno dei tipici piatti regionali più copiati e variati. Infatti, al posto del tonno e delle acciughe, si può utilizzare anche un trito di carne cotta. Ingredienti per 4 persone. 4 zucchine non troppo grosse. 2 cipolle. Un uovo. Una scatoletta piccola di tonno. 2 filetti di acciuga sott'olio. 2 cucchiai di capperi sotto sale, 20 grammi di pinoli, 20 grammi di parmigiano grattugiato, una cucchiaiata di maggiorana, olio extravergine d'oliva, sale, pepe. Lavate le zucchine e fatele lessare intere in acqua salata per 10 minuti. Intanto mondate e tritate le cipolle e fatele soffriggere in poco olio. Scolate le zucchine, fatele intiepidire, poi eliminate le estremità, tagliatele a metà per il lungo e svuotatele con un cucchiaino. Aggiungete la polpa spezzettata alle cipolle. Lasciate cuocere le cipolle e le zucchine ancora per qualche minuto. Tritate insieme il tonno sgocciolato, i pinoli, le acciughe e i capperi dissalati.
Accendete il forno a 180 gradi. Unite al trito cipolle e polpa di zucchine. Parmigiano, maggiorana, l'uovo, sale e pepe e mescolate. Posate le zucchine in una teglia oliata. Riempitele con il composto. Condite con un filo di olio. E cuocete nel forno per circa 15 minuti. Servite caldo o tiepido. E buon appetito!